Galateo, ovvero De costumi, di Giovanni della Casa. Modena, Franco Cosimo Panini editore, 1990. Revisione di Vittorio Volpi. Ottobre 2007. Capitolo primo. Con ciò sia cosa che tu incominci pur ora quel viaggio del quale io ho la maggior parte, siccome tu vedi, fornito, cioè questa vita mortale, amandoti io assai come io fo, ho proposto meco medesimo di venirti mostrando quando un luogo e quando altro, dove io, come colui che gli ho sperimentati, temo che tu, camminando per essa, possi agevolmente o cadere o come che sia errare, acciò che tu, ammaestrato da me, possi tenere la diritta via, con la salute dell'anima tua e con laude e tonore della tua orrevole e nobile famiglia. E perciò che la tua tenera età non sarebbe sufficiente a ricevere più principali e più sottili ammaestramenti, riserbandogli a più convenevol tempo, io incomincerò da quello che per avventura potrebbe a molti parer frivolo, cioè quello che io stimo che si convenga di fare per potere, incomunicando e tinusando con le genti, essere costumato e piacevole e di bella maniera. Il che non di meno è o virtù o cosa molto a virtù somigliante. E come che l'esser liberale o constante o magnanimo sia per sé, senza alcun fallo, più laudabil cosa e maggiore che non è l'essere avenente e costumato, non di meno forse che la dolcezza de costumi e la convenevolezza de modi e delle maniere e delle parole giovano non meno a possessori di esse che la grandezza dell'animo e la sicurezza altresì a loro possessori non fanno, perciò che queste si convengono essercitare ogni dì molte volte, essendo a ciascuno necessario di usare con gli altri uomini ogni dì, ed ogni dì favellare con esso loro. Ma la giustizia, la fortezza e le altre virtù più nobili e maggiori si pongono in opera più di rado, né il largo ed il magnanimo è astretto di operare a ogni ora magnificamente, anzi non è chi possa ciò fare in alcun modo molto spesso, e gli animosi uomini e sicuri similmente rade volte sono constretti a dimostrare il valore e la virtù loro con opera. Adunque, quanto quelle di grandezza e quasi di peso vincono queste, tanto queste in numero ed in ispessezza avanzano quelle. E potreti, se egli stesse bene di farlo, nominare di molti, i quali, essendo per altro di poca stima, sono stati e tuttavia sono apprezzati assai per cagion della loro piacevole e graziosa maniera solamente, dalla quale aiutati e sollevati sono pervenuti ad altissimi gradi, lasciandosi lunghissimo spazio adietro coloro che erano dotati di quelle più nobili e più chiare virtù che io ho dette. E come i piacevoli modi e gentili hanno forza di eccitare la benivolenza di coloro co quali noi viviamo, così per lo contrario i zotichi e rozzi incitano altrui ad odio et a disprezzo di noi, per la qual cosa quantunque niuna pena abbiano ordinata le leggi alla spiacevolezza et alla rozzezza de costumi, siccome a quel peccato che loro è paruto leggeri, e certo egli non è grave, noi veggiamo non di meno che la natura istessa ce ne castiga con aspra disciplina, privandoci per questa cagione del consorzio e della benivolenza degli uomini. E certo, come i peccati gravi più nuocono, così questo leggeri più noia, o noia almeno più spesso. E siccome gli uomini temono le fiere salvatiche e di alcuni piccioli animali come le zanzare sono e le mosche, niuno timore hanno, e non di meno per la continua noia che egli non ricevono da loro, più spesso si ramaricano di questi che di quelli non fanno, così adiviene che il più delle persone odia altrettanto gli spiacevoli uomini ed i rincrescevoli quanto i malvagi o più. Per la qual cosa niuno può dubitare che a chiunque si dispone di vivere non per le solitudini o nei romitori, ma nelle città e tra gli uomini,
non sia utilissima cosa il sapere essere ne suoi costumi e nelle sue maniere grazioso e piacevole, sanza che le altre virtù hanno mestiero di più arredi, i quali mancando esse nulla o poco adoperano, dove questa sanza altro patrimonio è ricca e possente, sì come quella che consiste in parole ed in atti solamente. Capitolo secondo. Il che, acciò che tu più agevolmente apprenda di fare, dai sapere che a te convien temperare ed ordinare i tuoi modi, non secondo il tuo arbitrio, ma secondo il piacer di coloro co quali tu usi, ed a quello indirizzargli. E ciò si vuol fare mezzanamente, perciò che chi si diletta di troppo secondare il piacere altrui nella conversazione e nella usanza, pare piuttosto buffone o giucolare, o per avventura lusinghiero che costumato gentiluomo. Siccome, per lo contrario, chi di piacere o di dispiacere altrui non si dà alcun pensiero, è zotico e scostumato e disavenente. Adunque, con ciò sia che le nostre maniere sieno allora dilettevoli, quando noi abbiamo risguardo all'altrui e non al nostro diletto, se noi investigheremo quali sono quelle cose che dilettano generalmente il più degli uomini e quali quelle che noiano, potremo agevolmente trovare quali modi siano da schifarsi nel vivere con esso loro e quali siano da eleggersi. Diciamo adunque che ciascuno atto che è di noi ad alcuno de sensi è ciò che è contrario all'appetito, ed oltre a ciò quello che rappresenta alla imaginazione cose male da lei gradite, e similmente ciò che lo intelletto ave a schifo, spiace e non si dee fare. Capitolo terzo. Perciò che non solamente non sono da fare in presenza degli uomini le cose laide o fetide o schife o stomachevoli, ma il nominarle anco si disdice, e non pure il farle ed il ricordarle dispiace, ma ezziandio il ridurle nella imaginazione altrui con alcuno atto suol forte noiar le persone. E perciò sconcio costume è quello di alcuni che in palese si pongono le mani in qual parte del corpo vien lor voglia. Similmente non si conviene a gentiluomo costumato apparecchiarsi alle necessità naturali nel cospetto degli uomini, né quelle finite rivestirsi nella loro presenza. Neppure quindi tornando si laverà egli per mio consiglio le mani dinanzi ad onesta brigata, con ciò sia che la cagione per la quale egli se le lava rappresenti nella imaginazion di coloro alcuna bruttura, e per la medesima cagione non è dicevo il costume, quando ad alcuno vien veduto per via, come occorre alle volte, cosa stomachevole, il rivolgersi a compagni e mostrarla loro, e molto meno il porgere altrui a fiutare alcuna cosa puzzolente, come alcuni soglion fare con grandissima estanzia, pure accostandocela al naso e dicendo deh sentite di grazia come questo pute, anzi dovrebbon dire non lo fiutate per ciò che pute. E come questi e simili modi noiano que sensi a quali appartengono, così il dirugginare i denti, il sufolare, lo stridere e lo stropicciar pietre aspre ed il fregar ferro spiace agli orecchi ed deesene l'uomo astenere più che può. E non sol questo, ma deesi l'uomo a guardare di cantare, specialmente solo, se egli ha la voce discordata e difforme. Dalla qual cosa pochi sono che si riguardino, anzi pare che chi meno è a ciò atto naturalmente più spesso il faccia. Sono ancora di quelli che tossendo e starnutendo fanno sì fatto lo strepito che assordano altrui, e di quelli che in simili atti poco discretamente usandoli spruzzano nel viso a circostanti, e truovasi anco tale che sbadigliando urla o raghia come asino, e tale con la bocca tuttavia aperta vuol pur dire e seguitare suo ragionamento, e manda fuori quella voce o piuttosto quel romore che fa il mutolo quando egli si sforza di favellare. Le quali sconce maniere si voglion fuggire come noiose all'udire e tal vedere. Anzi, dee l'uomo costumato astenersi dal molto sbadigliare, oltre alle predette cose, ancora perciò che,
pare che venga da un cotal rincrescimento e da tedio, che colui che così spesso sbadiglia amerebbe di esser piuttosto in altra parte che quivi, e che la brigata ove egli è, e ti ragionamenti e ti modi loro gli rincrescano. E certo, come che l'uomo sia il più del tempo acconcio a sbadigliare, non di meno, se egli è soprappreso da alcun diletto o da alcun pensiero, egli non ha mente di farlo, ma scioperato essendo e taccidioso, facilmente se ne ricorda, e perciò, quando altri sbadiglia colà dove siano persone ociose e senza pensiero, tutti gli altri, come tu puoi aver veduto far molte volte, risbadigliano incontinente, quasi colui abbia loro ridotto a memoria quello che eglino arebbono prima fatto se essi se ne fossino ricordati. Ed io ho sentito molte volte dire a savi litterati che tanto viene a dire in latino sbadigliante quanto neghittoso e trascurato. Vuolsi adunque fuggire questo costume, spiacevole, come io ho detto, agli occhi e all'udire e allo appetito, perciò che, usandolo, non solo facciamo segno che la compagnia con la quale dimoriamo ci sia poco a grado, ma diamo ancora alcun indicio cattivo di noi medesimi, cioè di avere addormentato animo e sonnacchioso, la qual cosa ci rende poco amabili a coloro co quali usiamo. Non si vuole anco, soffiato che tutti sarà il naso, aprire il moccichino e guatarvi entro, come se perle o rubini ti dovessero esser discesi dal celabro, che sono stomachevoli modi e tatti a fare, non che altri ci ami, ma che se alcuno ci amasse si disinnamori, sì come testimonia lo spirito del labirinto, chi che egli si fosse, il quale, per ispegnere l'amore onde messer Giovanni Boccaccio ardea di quella sua male da lui conosciuta donna, gli racconta come ella covava la cenere sedendosi in su le calcagna, e tossiva e ti sputava farfalloni. Sconvenevo il costume e anco quando alcuno mette il naso in sul bicchier del vino che altri ha a bere, o su la vivanda che altri dee mangiare, per cagion di fiutarla. Anzi, non vorrei io che egli fiutasse pur quello che egli stesso dee bersi o mangiarsi, poscia che dal naso possono cader di quelle cose che l'uomo avea schifo, e ziandio che allora non caggino. Né per mio consiglio porgerai tu a bere altrui quel bicchier di vino al quale tu arai posto bocca e t'assaggiatolo, salvo se egli non fosse teco più che domestico. E molto meno si dee porgere pera o altro frutto nel quale tu arai dato dimorso. E non guardare perché le sopraddette cose ti paiano di picciolo momento, perciò che anco le leggeri percosse, se elle sono molte, sogliono uccidere. Capitolo quarto. E sappi che in Verona ebbe già un vescovo molto savio di scrittura e di senno naturale, il cui nome fu messer Giovanni Matteo Giberti, il quale fra gli altri suoi laudevoli costumi si fu cortese e liberale assai a nobili gentiluomini che andavano e venivano a lui, onorandogli in casa sua con magnificenza non soprabondante ma mezzana, quale conviene a Cherico. Avvenne che, passando in quel tempo di là un nobile uomo nomato conte Ricciardo, egli si dimorò più giorni col vescovo e con la famiglia di lui, la quale era per lo più di costumati uomini e scienziati. E perciò che gentilissimo cavaliere parea loro e di bellissime maniere, molto lo commendarono e t'apprezzarono. Se non che un picciolo difetto avea ne suoi modi, del quale, essendosi il vescovo, che intendente signore era, avveduto, ed avutone consiglio con alcuno de suoi più domestichi, proposero che fosse da farne aveduto il conte, come che temessero di fargliene noia. Per la qual cosa, avendo già il conte preso commiato e dovendosi partir la mattina veniente, il vescovo, chiamato un suo discreto famigliare, gli impose che montato a cavallo col conte per modo di accompagnarlo, se ne andasse con esso lui alquanto di via, e quando tempo gli paresse, per dolce modo gli venisse dicendo quello che essi aveano proposto tra loro. Era il detto famigliare uomo già pieno d'anni,
molto scienziato ed oltre ad ogni credenza piacevole e ben parlante e di grazioso aspetto, e molto avea de suoi dì usato alle corti de gran signori, il quale fu, e forse ancora è, chiamato Messer Galateo, a petizion del quale e per suo consiglio presi io dapprima a dettar questo presente trattato. Costui, cavalcando col conte, lo ebbe assai tosto messo in piacevoli ragionamenti, e di uno in altro passando, quando tempo gli parve di dover verso Verona tornarsi, pregandonelo il conte ed accomiatandolo, con lieto viso gli venne dolcemente così dicendo: signor mio, il vescovo mio signore rende a vostra signoria infinite grazie dell'onore che egli ha da voi ricevuto, il quale degnato vi siete di entrare e di soggiornar nella sua picciola casa, ed oltre a ciò, in riconoscimento di tanta cortesia da voi usata verso di lui, mi ha imposto che io vi faccia un dono per sua parte, e caramente vi manda pregando che vi piaccia di riceverlo con lieto animo. Ed il dono è questo: voi siete il più leggiadro ed il più costumato gentiluomo che mai paresse al vescovo di vedere, per la qual cosa, avendo egli attentamente risguardato alle vostre maniere ed essaminatole partitamente, niuna ne ha tra loro trovata che non sia sommamente piacevole e commendabile, fuori solamente un atto difforme che voi fate con le labbra e con la bocca, masticando alla mensa, con un nuovo strepito molto spiacevole ad udire. Questo vi manda significando il vescovo, e pregandovi che voi v'ingegnate del tutto di rimanervene e che voi prendiate in luogo di caro dono la sua amorevole riprensione ed avvertimento, perciò che egli si rende certo niuno altro al mondo essere che tale presente vi facesse. Il conte, che del suo difetto non si era ancora mai aveduto, udendoselo rimproverare arrossò così un poco, ma come valente uomo assai tosto ripreso cuore disse: direte al vescovo che se tali fossero tutti i doni che gli uomini si fanno infra di loro quale il suo è, eglino troppo più ricchi sarebbono che essi non sono, e di tanta sua cortesia e liberalità verso di me ringraziatelo senza fine, assicurandolo che io del mio difetto senza dubbio per innanzi bene e diligentemente mi guarderò, ed andatevi con Dio. Capitolo V. Ora, che crediamo noi che avesse il vescovo e la sua nobile brigata detto a coloro che noi veggiamo talora a guisa di porci col grifo nella broda, tutti abbandonati, non levar mai alto il viso e mai non rimuover gli occhi e molto meno le mani dalle vivande, e con amendue le gote gonfiate come se essi sonassero la tromba o soffiassero nel fuoco, non mangiare ma trangugiare, i quali, imbrattandosi le mani poco meno che fino al gomito, conciano in guisa le tovagliole, che le pezze degli agiamenti sono più nette, con le quai tovagliuole anco molto spesso non si vergognano di rasciugare il sudore, che per lo affrettarsi e per lo soverchio mangiare gocciola e cade loro dalla fronte e dal viso ed intorno al collo, e tanco di nettarsi con esse il naso quando voglia loro ne viene. Veramente questi così fatti non meritarebbono di esser ricevuti non pure nella purissima casa di quel nobile vescovo, ma doverebbono esser scacciati per tutto là dove costumati uomini fossero. Dee adunque l'uomo costumato guardarsi di non nugnersi le dita sì che la tovagliuola ne rimanga imbrattata, perciò che ella è stomachevole a vedere, e tanco il fregarle al pane che egli dee mangiare non pare polito costume. I nobili servidori, i quali si esercitano nel servigio della tavola, non si deono per alcuna condizione grattare il capo né altrove dinanzi al loro signore quando e mangia, né porsi le mani in alcuna di quelle parti del corpo che si cuoprono, né pure farne sembiante, siccome alcuni trascurati familiari fanno, tenendosele in seno o di dirieto nascoste sotto a panni, ma le deono tenere in palese e fuori d'ogni sospetto,
et averle con ogni diligenza lavate e nette, sanza avervi su pure un segnuzzo di bruttura in alcuna parte. E quelli che arrecano i piattelli o porgono la coppa, diligentemente si astenghino in quell'ora da sputare, da tossire e più da starnutire, perciò che in simili atti tanto vale così noi ai signori la sospezione quanto la certezza, e perciò procurino i famigliari di non dar cagione a padroni di sospicare, perciò che quello che poteva addivenire così noia come se egli fosse avvenuto. E se talora averai posto a scaldare pera d'intorno al focolare o arrostito pane in su la brage, tu non vi dei soffiare entro, perché egli sia alquanto generoso, perciò che si dice che mai vento non fu senza acqua, anzi tu lo dei leggermente percuotere nel piattello o con altro argomento scuoter nella cenere. Non offerirai il tuo moccichino come che quegli sia di bucato a persona, perciò che quegli a cui tu lo proferi nol sa e potrebbelsi avere a schifo. Quando si favella con alcuno non se gli dee l'uomo avicinare sì che se gli aliti nel viso, perciò che molti troverai che non amano di sentire il fiato altrui quantunque cattivo odore non ne venisse. Questi modi et altri simili sono spiacevoli e vuolsi schifargli, perciò che posson noiare alcuno de sentimenti di coloro co quali usiamo, come io dissi di sopra. Facciamo ora menzione di quelli che, senza noia d'alcuno sentimento, spiacciono allo appetito delle più persone quando si fanno. Capitolo sesto. Tu dei sapere che gli uomini naturalmente appetiscono più cose e varie, perciò che alcuni vogliono sodisfare all'ira, alcuni alla gola, altri alla libidine, ed altri alla avarizia, ed altri ad altri appetiti. Ma incomunicando solamente infra di loro, non pare che chieghino né possano chiedere né appetire alcuna delle sopradette cose, con ciò sia che elle non consistano nelle maniere o ne modi e nel favellar delle persone, ma in altro. Appetiscono adunque quello che può conceder loro questo atto del comunicare insieme, e ciò pare che sia benivolenza, onore e sollazzo, o alcuna altra cosa a queste simigliante. Perché non si dee dire né fare cosa per la quale altri dia segno di poco amare o di poco apprezzar coloro co quali si dimora. Laonde poco gentil costume pare che sia quello che molti sogliono usare, cioè di volentieri dormirsi colà dove onesta brigata si segga e ragioni, perciò che così facendo dimostrano che poco gli apprezzino e poco lor caglia di loro e de loro ragionamenti, sanza che chi dorme massimamente stando a disagio come a coloro convien fare, suole il più delle volte fare alcuno atto spiacevole ad udire o a vedere. Ebbene spesso questi cotali si risentono sudati e bavosi. E per questa cagione medesima il drizzarsi ove gli altri seggano e favellino e passeggiar per la camera pare noiosa usanza. Sono ancora di quelli che così si dimenano e scontorconsi e prostendonsi e sbadigliano, rivolgendosi ora in su l'un lato et ora in su l'altro, che pare che li pigli la febbre in quell'ora, segno evidente che quella brigata con cui sono rincresce loro. Male fanno similmente coloro che ad ora si traggono una lettera della scarsella e la leggono. Peggio ancora fa chi, tratte fuori le forbicine, si dà tutto a tagliarsi le unghie, quasi che egli abbia quella brigata per nulla, e però si procacci d'altro sollazzo per trapassare il tempo. Non si deono anco tener quei modi che alcuni usano, cioè cantarsi fra denti, o sonare il tamburino con le dita, o dimenar le gambe, perciò che questi così fatti modi mostrano che la persona sia non curante d'altrui. Oltre a ciò non si vuol l'uom recare in guisa che egli mostri le spalle altrui, né tenere alto l'una gamba sì che quelle parti che i vestimenti ricuoprono si possano vedere, perciò che cotali atti non si soglion fare se non tra quelle persone che l'uom non riverisce.
Vero è che se un signor ciò facesse dinanzi ad alcuno de suoi famigliari, o ancora in presenza d'un amico di minor condizione di lui, mostrerebbe non superbia, ma amore e dimestichezza. Dee l'uomo recarsi sopra di sé e non appoggiarsi né aggravarsi addosso altrui, e quando favella non dee punzecchiare altrui col gomito, come molti soglion fare ad ogni parola, dicendo non dissi io vero? Voi, messer tale, e tuttavia vi frugano col gomito. Capitolo settimo. Ben vestito dee andar ciascuno, secondo sua condizione e secondo sua età, perciò che, altrimenti facendo, pare che egli sprezzi la gente, e perciò solevano i cittadini di Padova prendersi ad onta quando alcun gentiluomo viniziano andava per la loro città in saio, quasi gli fosse aviso di essere in contado. E non solamente vogliono i vestimenti essere di fini panni, ma si dee l'uomo sforzare di ritrarsi più che può al costume degli altri cittadini e lasciarsi volgere alle usanze, come che forse meno commode o meno leggiadre che le antiche per avventura non erano o non gli parevano a lui. E se tutta la tua città averà tonduti i capelli, non si vuol portar la zazzera, o dove gli altri cittadini siano con la barba, tagliarlati tu, perciò che questo è un contradire agli altri, la qual cosa, cioè il contradire nel costumar con le persone, non si dee fare se non in caso di necessità, come noi diremo poco appresso. Imperocché questo, innanzi ad ogni altro cattivo vezzo, ci rende odiosi al più delle persone. Non è adunque da opporsi alle usanze comuni in questi cotali fatti, ma da secondarle mezzanamente, acciò che tu solo non sii colui che nelle tue contrade abbia la guarnaccia lunga fino in sul tallone, ove tutti gli altri la portino cortissima poco più giù che la cintura. Perciò che, come avviene a chi ha il viso forte ricagnato, che altro non è a dire che averlo contra l'usanza secondo la quale la natura gli fa né più che tutta la gente si rivolge a guatar pur lui, così interviene a coloro che vanno vestiti non secondo l'usanza de più, ma secondo l'appetito loro, e con belle zazzere lunghe, o che la barba hanno raccorciata o rasa, o che portano le cuffie o certi berrettoni grandi alla tedesca. Che ciascuno si volge a mirarli e fassi loro cerchio, come a coloro i quali pare che abbiano preso a vincere la pugna incontro a tutta la contrada ove essi vivono. Vogliono essere ancora le veste assettate e che bene stiano alla persona, perché coloro che hanno le robe ricche e nobili, ma in maniera sconce, che elle non paiono fatte al lor dosso, fanno segno dell'una delle due cose. O che egli non iuna considerazione abbiano di dover piacere né dispiacere alle genti, o che non conoscano che si sia né grazia né misura alcuna. Costoro adunque, coloro modi, generano sospetto negli animi delle persone con le quali usano, che poca stima facciano di loro, e perciò sono mal volentier ricevuti nel più delle brigate, e poco cari avutivi. Capitolo ottavo. Sono poi certi altri che più oltre procedono che la sospezione, anzi vengono a fatti e talle opere, sì che con esso loro non si può durare in guisa alcuna, perciò che egli no sempre sono l'indugio, lo sconcio ed il disagio di tutta la compagnia, i quali non sono mai presti, mai sono in assetto, né mai a lor senno adagiati. Anzi, quando ciascuno è per ire a tavola e sono preste le vivande e l'acqua data alle mani, essi chieggono che loro sia portato da scrivere o da orinare, o non hanno fatto esercizio, e dicono egli è buon'ora, ben potete indugiare un poco sì, che fretta è questa stamane, e tengono impacciata tutta la brigata, sì come quelli che hanno resguardo solo a se stessi e tallagio loro, ed altrui niuna considerazione cade loro nell'animo. Oltre a ciò, vogliono in ciascuna cosa essere avvantaggiati dagli altri, e coricarsi nei migliori letti e nelle più belle camere,
e sedersi ne più comodi e più orrevoli luoghi, e prima degli altri essere serviti e t'adagiati, a quali niuna cosa piace giammai, se non quello che essi hanno divisato, a tutte l'altre torcono il grifo, e par loro di dovere essere attesi a mangiare, a cavalcare, a giucare, a sollazzare. Alcuni altri sono sì bizzarri e ritrosi e strani che niuna cosa a lor modo si può fare, e sempre rispondono con mal viso che loro si dica, e mai non rifinano di garrire affanti loro e di sgridargli, e tengono in continua tribolazione tutta la brigata. A bell'ora mi chiamasti stamane, guata qui come tu nettasti ben questa scarpetta, e tanco non venisti meco alla chiesa. Bestia, io non so che io mi tenga che io non ti rompa cotesto mostaccio. Modi tutti sconvenevoli e dispettosi, i quali si deono fuggire come la morte, perciò che quantunque l'uomo avesse l'animo pieno di umiltà e tenesse questi modi non per malizia ma per trascuraggine e per cattivo uso, non di meno perché egli si mostrerebbe superbo negli atti di fuori, converrebbe che egli fosse odiato dalle persone, imperocché la superbia non è altro che il non istimare altrui, e come io dissi da principio, ciascuno appetisce di essere stimato ancora che egli nol vaglia. Egli fu non ha gran tempo in Roma un valoroso uomo e dotato di acutissimo ingegno e di profonda scienza, il quale ebbe nome Messer Ubaldino Bandinelli. Costui solea dire che qualora egli andava o veniva da Palagio, come che le vie fossero sempre piene di nobili cortigiani e di prelati e di signori, e parimente di poveri uomini e di molta gente mezzana e minuta, non di meno a lui non parea di incontrar mai persona che da più fosse né da meno di lui, e senza fallo pochi ne potea vedere che quello valessero che egli valea, avendo risguardo alla virtù di lui, che fu grande fuor di misura. Ma tuttavia gli uomini non si deono misurare in questi affari con sì fatto braccio, ed deonsi piuttosto pesare con la stadera del mugnaio che con la bilancia dell'orafo. Et è convenevol cosa lo esser presto di accettarli, non per quello che essi veramente vagliono, ma, come si fa delle monete, per quello che corrono. Niuna cosa è adunque da fare nel cospetto delle persone alle quali noi desideriamo di piacere che mostri piuttosto signoria che compagnia, anzi vuole ciascuno nostro atto avere alcuna significazion di riverenza e di rispetto verso la compagnia nella quale siamo. Per la qual cosa quello che fatto a convenevol tempo non è biasimevole, per rispetto al luogo e alle persone è ripreso, come il dir villania a famigliari e lo sgridargli, della qual cosa facemmo di sopra menzione, e molto più il battergli, con ciò sia cosa che ciò fare è un imperiare et essercitare sua giurisdizione, la qual cosa niuno suol fare dinanzi a coloro che gli riverisce, sanza che se ne scandalezza la brigata e guastasene la conversazione, e maggiormente se altri ciò farà a tavola, che è luogo d'allegrezza e non di scandalo. Sì che cortesemente fece Currado Gianfigliazzi di non moltiplicare in novelle con Chichibio, per non turbare i suoi forestieri, come che egli grave castigo avesse meritato, avendo piuttosto voluto dispiacere al suo signore che alla Brunetta. E se Currado avesse fatto ancora meno schiamazzo che non fece, più sarebbe stato da commendare, che già non conveniva chiamar messer Domenedio che entrasse per lui mallevadore delle sue minacce sì come egli fece. Ma tornando alla nostra materia, dico che non ista bene che altri si adiri a tavola, che si avenga, et adirandosi nol dee mostrare, né del suo cruccio dee fare alcun segno, per la cagion detta dinanzi, e massimamente se tu arai forestieri a mangiar con esso teco, perciò che tu gli hai chiamati a letizia, et ora gli attristi, con ciò sia che,
come gli agrumi che altri mangia te veggente allegano i denti anco a te, così il vedere che altri si cruccia turba noi. Capitolo nono. Ritrosi sono coloro che vogliono ogni cosa al contrario degli altri, sì come il vocabolo medesimo dimostra, che tanto è a dire a ritroso quanto a rovescio. Come sia adunque utile la ritrosia a prendere gli animi delle persone e a farsi ben volere, lo puoi giudicare tu stesso agevolmente, poscia che ella consiste in opporsi al piacere altrui, il che suol fare l'uno inimico all'altro e non gli amici infra di loro, perché sforzinsi di schifar questo vizio coloro che studiano di essere cari alle persone, perciò che egli genera non piacere né benevolenza, ma odio e noia. Anzi, conviensi fare dell'altrui voglia suo piacere, dove non ne segua danno o vergogna, ed in ciò fare sempre e dire piuttosto a senno d'altri che a suo. Non si vuole essere né rustico né strano, ma piacevole e domestico, perciò che niuna differenza sarebbe dalla mortine al pungitopo, se non fosse che l'una è domestica e l'altro salvatico. E sappi che colui è piacevole i cui modi sono tali nell'usanza comune, quali costumano di tenere gli amici infra di loro, là dove chi è strano pare in ciascun luogo straniero, che tanto viene a dire come forestiero, sì come i domestici uomini per lo contrario pare che siano ovunque vadano conoscenti ed amici di ciascuno. Per la qual cosa conviene che altri si avezzi a salutare e favellare e rispondere per dolce modo e dimostrarsi con ognuno quasi terrazzano e conoscente, il che male sanno fare alcuni, che a nessuno mai fanno buon viso e volentieri ad ogni cosa dicon di no e non prendono in grado né onore né carezza che loro si faccia, a guisa di gente, come detto è, straniera e barbara. Non sostengono di esser visitati e t'accompagnati, e non si rallegrano de motti né delle piacevolezze, e tutte le proferte rifiutano. Messer tale mi impose dianzi che io vi salutassi per sua parte. Che ho io a fare de suoi saluti? E messer cotale mi dimandò come voi stavate. Venga e sì mi cerchi il polso. Sono adunque costoro meritamente poco cari alle persone. Non ista bene di essere malinconoso né astratto là dove tu dimori, e come che forse ciò sia da comportare a coloro che per lungo spazio di tempo sono avezzi nelle speculazioni delle arti, che si chiamano, secondo che io ho udito dire, liberali, agli altri senza alcun fallo non si dee consentire, anzi quelli stessi, qualora vogliono pensarsi, farebbono gran senno a fuggirsi dalla gente. Capitolo 10. L'esser tenero e vezzoso anco si disdice assai, e massimamente agli uomini, perciò che l'usare con siffatta maniera di persone non pare compagnia, ma servitù. E certo alcuni se ne truovano che sono tanto teneri e fragili che il vivere e dimorar con esso loro niuna altra cosa è che impacciarsi fra tanti sottilissimi vetri. Così temono essi ogni legger percossa, e così conviene trattargli e riguardargli, i quali così si crucciano, se voi non foste così presto e sollecito a salutargli, a visitargli, a riverirgli ed a risponder loro, come un altro farebbe di una ingiuria mortale. E se voi non date loro così ogni titolo, appunto, le querele asprissime e le inimicizie mortali nascono di presente. Voi mi diceste messere e non signore, e perché non mi dite voi vostra signoria? Io chiamo pur voi il signor tale, io. Et anco, non ebbi il mio luogo a tavola, et ieri non vi degnaste di venir per me a casa come io venni a trovar voi l'altrieri. Questi non son modi da tener con un mio pari. Costoro veramente recano le persone a tale
che non è chi gli possa patir di vedere, perciò che troppo amano se medesimi fuor di misura, e in ciò occupati poco di spazio avanza loro di potere amare altrui, sanza che, come io dissi da principio, gli uomini richieggono che nelle maniere di coloro co quali usano sia quel piacere che può in cotale atto essere, ma il dimorare con sì fatte persone fastidiose, l'amicizia delle quali sì leggermente a guisa d'un sottilissimo velo si squarcia, non è usare ma servire, e perciò non solo non diletta, ma ella spiace sommamente. Questa tenerezza adunque e questi vezzosi modi si voglion lasciare alle femine. Capitolo XI. Nel favellare si pecca in molti e vari modi, e primieramente nella materia che si propone, la quale non vuole essere frivola né vile, perciò che gli uditori non vi badano e perciò non ne hanno diletto, anzi scherniscono i ragionamenti et il ragionatore insieme. Non si dee anco pigliar tema molto sottile né troppo isquisito, perciò che con fatica si intende dai più. Vuolsi diligentemente guardare di far la proposta tale che niuno della brigata ne arrossisca o ne riceva onta, né di alcuna bruttura si dee favellare, come che piacevole cosa paresse ad udire, perciò che alle oneste persone non ista bene studiar di piacere altrui se non nelle oneste cose, né contra Dio né contra santi né da dovero né motteggiando si dee mai dire alcuna cosa, quantunque per altro fosse leggiadra o piacevole, il qual peccato assai sovente commise la nobile brigata del nostro messer Giovan Boccaccio ne suoi ragionamenti, sicché ella merita bene di esserne agramente ripresa da ogni intendente persona. È nota che il parlar di Dio gabbando non solo è difetto di scelerato uomo et empio, ma egli è ancora vizio di scostumata persona, et è cosa spiacevole ad udire. E molti troverai che si fuggiranno di là dove si parli di Dio sconciamente. E non solo di Dio si convien parlare santamente, ma in ogni ragionamento dee l'uomo schifare quanto può che le parole non siano testimonio contra la vita e le opere sue, perciò che gli uomini odiano in altrui et sian Dio i loro vizi medesimi. Simigliantemente si disdice il favellare delle cose molto contrarie al tempo et alle persone che stanno ad udire, et sian Dio di quelle che per sé et a suo tempo dette sarebbono e buone e sante. Non si raccontino adunque le prediche di frate Anastagio alle giovani donne, quando elle hanno voglia di scherzarsi, come quel buono uomo che abitò non lungi da te vicino a San Brancazio faceva. Né a festa né a tavola si raccontino istorie malinconose, né di piaghe né di malattie né di morti o di pestilenzie, né di altra dolorosa materia si faccia menzione o ricordo. Anzi, se altri in siffatte rammemorazioni fosse caduto, si dee per acconcio modo e dolce scambiargli quella materia e mettergli per le mani più lieto e più convenevole soggetto. Quantunque, secondo che io udii già dire ad un valente uomo nostro vicino, gli uomini abbiano molte volte bisogno sì di lagrimare come di ridere, e per tal cagione egli affermava essere state da principio trovate le dolorose favole che si chiamarono tragedie, acciò che, raccontate nei teatri, come in quel tempo si costumava di fare, tirassero le lagrime agli occhi di coloro che avevano di ciò mestiere, e così eglino, piangendo della loro infermità, guarissero. Ma, come ciò sia, a noi non ista bene di contristare gli animi delle persone con cui favelliamo, massimamente colà dove si dimori per aver festa e sollazzo, e non per piagnere, che, se pure alcuno è che infermi per vaghezza di lagrimare, assai legger cosa fia di medicarlo con la mostarda forte o porlo in alcun luogo al fumo, per la qual cosa in niuna maniera si può scusare il nostro Filostrato
della proposta che egli fece piena di doglia e di morte, a compagnia di nessuna altra cosa vaga che di letizia. Conviensi adunque fuggire di favellare di cose malinconose e piuttosto tacersi. Errano parimente coloro che altro non hanno in bocca giammai che i loro bambini e la donna e la balia loro. Il fanciullo mio mi fece ieri sera tanto ridere, udite, voi non vedeste mai il più dolce figliuolo di momo mio. La donna mia ecco tale. La cecchina disse, certo voi non credereste del cervello che ella ha. Niuno è sì scioperato che possa né rispondere né badare a sì fatte sciocchezze, e viensi a noi ad ognuno. Capitolo XII. Male fanno ancora quelli che tratto tratto si pongono a recitare i sogni loro con tanta affezione e facendone sì gran maraviglia che è un isfinimento di cuore a sentirli. Massimamente che costoro sono per lo più tali che perduta opera sarebbe lo ascoltare qualunque se la loro maggior prodezza fatta eziandio quando vegghiarono. Non si dee adunque noiare altri con sì vile materia come i sogni sono, spezialmente sciocchi come l'uom gli fa generalmente, e come che io senta dire assai spesso che gli antichi savi lasciarono nel loro libri più e più sogni scritti con alto intendimento e con molta vaghezza, non perciò si conviene a noi idioti né al comun popolo di ciò fare nei suoi ragionamenti. E certo, di quanti sogni io abbia mai sentito riferire, come che io a pochi soffera di dare orecchie, niuno me ne parve mai d'udire che meritasse che per lui si rompesse silenzio, fuori solamente uno che ne vide il buon messer Flaminio Tomarozzo, gentiluomo romano, e non mica idiota né materiale, ma scienziato e di acuto ingegno, al quale, dormendo egli, pareva di sedersi nella casa di un ricchissimo speziale suo vicino, nella quale poco stante, qual che si fosse la cagione, levatosi il popolo a romore, andava ogni cosa a ruba, e chi toglieva un lattovaro, e chi una confezione, e chi una cosa, e chi altra, e mangiavala sì di presente, sì che in poco d'ora né ampolla, né pentola, né bossolo, né alberello vi rimanea che voto non fosse e rasciutto. Una guastadetta vera assai picciola e tutta piena d'un chiarissimo liquore, il quale molti fiutarono, ma assaggiare non fu chi ne volesse. E non istette guari che egli vide venire un uomo grande di statura, antico e con venerabile aspetto, il quale, riguardando le scatole ed il vasellamento dello spezial cattivello, e trovando quale voto e quale versato e la maggior parte rotto, gli venne veduto la guastadetta che io dissi, perché, postalasi a bocca, tutto quel liquore si ebbe tantosto bevuto, sì che gocciola non ve ne rimase, e dopo questo se ne uscì quindi come gli altri avean fatto. Della qual cosa pareva a messer Flaminio di maravigliarsi grandemente, perché, rivolto allo speziale, gli addimandava: maestro, questi chi è? E per qual cagione sì saporitamente l'acqua della guastadetta bevve egli tutta, la quale tutti gli altri aveano rifiutata? A cui parea che lo speziale rispondesse: figliuolo, questi è messer Domenedio, e l'acqua da lui solo bevuta, e da ciascun altro come tu vedesti schifata e rifiutata, fu la discrezione, la quale, sì come tu puoi aver conosciuto, gli uomini non vogliono assaggiare per cosa del mondo. Questi così fatti sogni, dico io bene potersi raccontare e con molta dilettazione e frutto ascoltare, perciò che più si rassomigliano a pensiero di ben desta che a visione di addormentata mente o virtù sensitiva che dir debbiamo. Ma gli altri sogni, senza forma e senza sentimento, quali la maggior parte de nostri pari gli fanno, perciò che
i buoni e gli scienziati sono, ezziandio quando dormono, migliori e più savi che i rei e che gli idioti, si deono dimenticare e da noi insieme col sonno licenziare. Capitolo XIII. E quantunque niuna cosa paia che si possa trovare più vana de sogni, egli ce n'ha pure una ancora più di loro leggera, e ciò sono le bugie. Perocché di quello che l'uomo ha veduto nel sogno pure è stato alcuna ombra e quasi un certo sentimento, ma della bugia né ombra fu mai né imagine alcuna, per la qual cosa meno ancora si richiede tenere impacciati gli orecchi e la mente di chi ci ascolta con le bugie che co sogni, come che queste alcuna volta siano ricevute per verità. Ma a lungo andare i bugiardi non solamente non sono creduti, ma essi non sono ascoltati, sì come quelli le parole de quali niuna sustanza hanno di sé, né più né meno come s'eglino non favellassino, ma soffiassino. E sappi che tu troverai di molti che mentono, a niun cattivo fine tirando, né di proprio loro utile, né di danno o di vergogna altrui, ma perciò che la bugia per sé piace loro, come chi bee non per sete, ma per gola del vino. Alcuni altri dicono la bugia per vanagloria di se stessi, milantandosi e dicendo di avere le maraviglie e di essere gran baccalari. Puossi ancora mentire tacendo, cioè con gli atti e con l'opere, come tu puoi vedere che alcuni fanno, che essendo essi di mezzana condizione o di vile, usano tanta solennità ne modi loro, e così vanno contegnosi e con sì fatta prorogativa parlano, anzi parlamentano, ponendosi a sedere pro tribunali e pavoneggiandosi, che egli è una pena mortale pure a vedergli. E talcuni si truovano, i quali, non essendo però di roba più agiati degli altri, hanno d'intorno al collo tante collane d'oro e tante anella in dito e tanti fermagli in capo e su per li vestimenti appiccati di qua e di là, che si disdirebbe al sire di Castiglione, le maniere de quali sono piene di scede e di vanagloria, la quale viene da superbia procedente da vanità, sicché queste si deono fuggire come spiacevoli e sconvenevoli cose. E sappi che in molte città, e delle migliori, non si permette per le leggi che il ricco possa gran fatto andare più splendidamente vestito che il povero, perciò che a poveri pare di ricevere oltraggio quando altri, ezziandio pure nel sembiante, dimostra sopra di loro maggioranza, sicché diligentemente è da guardarsi di non cadere in queste sciocchezze. Né dee l'uomo di sua nobiltà, né di suoi onori, né di ricchezza, e molto meno di senno vantarsi, né i suoi fatti o le prodezze sue o de suoi passati molto magnificare, né ad ogni proposito annoverargli come molti soglion fare, perciò che pare che egli in ciò significhi di volere o contendere co circostanti, se eglino similmente sono o presumono di essere gentili e tagiati uomini e valorosi, o di soperchiarli, se eglino sono di minor condizione, e quasi rimproverar loro la loro viltà e miseria, la qual cosa dispiace indifferentemente a ciascuno. Non dee adunque l'uomo avilirsi, né fuori di modo essaltarsi, ma piuttosto è da sottrarre alcuna cosa de suoi meriti, che punto arrogervi con parole, perciò che ancora il bene, quando sia soverchio, spiace. E sappi che coloro che aviliscono se stessi con le parole fuori di misura e rifiutano gli onori
che manifestamente loro s'appartengono, mostrano in ciò maggiore superbia che coloro che queste cose, non ben bene loro dovute, usurpano. Per la qual cosa si potrebbe per aventura dire che Giotto non meritasse quelle commendazioni che alcun crede, per aver egli rifiutato di essere chiamato maestro, essendo egli non solo maestro, ma senza alcun dubbio singular maestro, secondo quei tempi. Ora, che egli biasimo o loda si meritasse, certa cosa è che chi schifa quello che ciascun altro appetisce, mostra che egli in ciò tutti gli altri o biasimi o disprezzi. E lo sprezzar la gloria e l'onore, che cotanto è dagli altri stimato, è un gloriarsi et onorarsi sopra tutti gli altri. Con ciò sia che niuno di sano intelletto rifiuti le care cose, fuori che coloro i quali, delle più care di quelle, stimano avere abbondanza e dovizia. Per la qual cosa né vantare ci debbiamo de nostri beni, né farcene beffe, che l'uno è rimproverare agli altri i loro difetti, e l'altro schernire le loro virtù. Ma dee di sé ciascuno quanto può tacere, o se la opportunità ci sforza a pur dir di noi alcuna cosa, piacevol costume è di dirne il vero rimessamente, come io ti dissi di sopra. E perciò coloro che si dilettano di piacere alla gente si deono astenere ad ogni poter loro da quello che molti hanno in costume di fare, i quali sì timorosamente mostrano di dire le loro opinioni sopra qual si sia proposta, che egli è un morire a stento il sentirgli, massimamente se egli no sono per altro intendenti uomini e savi. Signor, vostra signoria mi perdoni se io non saprò così dire. Io parlerò da persona materiale come io sono e secondo il mio poco sapere grossamente, e son certo che la signoria vostra si farà beffe di me, ma pure per ubidirla. E tanto penano e tanto stentano che ogni sottilissima quistione si sarebbe diffinita con molto manco parole et in più brieve tempo, perciò che mai non ne vengono a capo. Tediosi medesimamente sono, e mentono con gli atti nella conversazione et usanza loro, alcuni che si mostrano infimi e vili, et essendo loro manifestamente dovuto il primo luogo et il più alto, tuttavia si pongono nell'ultimo grado, et è una fatica incomparabile a sospingerli oltra, perocché tratto tratto sono rinculati a guisa di ronzino che a ombri, perché con costoro cattivo partito ha la brigata alle mani qualora si giugne ad alcun uscio, perciò che eglino per cosa del mondo non voglion passare avanti, anzi sì attraversano e tornano indietro, e sì con le mani e con le braccia si schermiscono e difendono, che ogni terzo passo è necessario ingaggiar battaglia con esso loro, e turbarne ogni sollazzo e talora la bisogna che si tratta. Capitolo XIV. E perciò le cerimonie, le quali noi nominiamo, come tu odi, con vocabolo forestiero, sì come quelli che il nostrale non abbiamo, perocché i nostri antichi mostra che non le conoscessero, sicché non poterono porre loro alcun nome. Le cerimonie, dico, secondo il mio giudicio, poco si scostano dalle bugie e da sogni per la loro vanità, sicché bene le possiamo accozzare insieme et accoppiare nel nostro trattato, poiché ci è nata occasione di dirne alcuna cosa. Secondo che un buon uomo mi ha più volte mostrato, quelle solennità che i chierici usano d'intorno agli altari e negli uffici divini e verso Dio e verso le cose sacre si chiamano propriamente cerimonie. Ma poiché gli uomini cominciaron da principio a riverire l'un l'altro
con artificiosi modi fuori del convenevole, et a chiamarsi padroni e signori tra loro, inchinandosi e storcendosi e piegandosi in segno di riverenza, e scoprendosi la testa e nominandosi con titoli squisiti e basciandosi le mani come se essi le avessero a guisa di sacerdoti sacrate. Fu alcuno che, non avendo questa nuova e stolta usanza ancora nome, la chiamò cirimonia, credo io per istrazio, siccome il bere et il godere si nominano per beffa trionfare. La quale usanza, senza alcun dubbio, a noi non è originale, ma forestiera e barbara, e da poco tempo in qua, onde che sia, trapassata in Italia, la quale, misera, con le opere e con gli effetti abbassata et avilita, è cresciuta solamente et onorata nelle parole vane e ne superflui titoli. Sono adunque le cerimonie, se noi vogliamo aver risguardo alla intenzion di coloro che le usano, una vana significazion di onore e di riverenza verso colui a cui essi le fanno, posta ne sembianti e nelle parole, d'intorno a titoli e talle proferte. Dico vana, in quanto noi onoriamo in vista coloro i quali in niuna riverenza abbiamo e talvolta gli abbiamo in dispregio, e nondimeno per non iscostarci dal costume degli altri diciamo loro lo illustrissimo signor tale e lo eccellentissimo signor cotale, e similmente ci proferiamo alle volte a tale per deditissimi servidori che noi ameremmo di disservire piuttosto che servire. Sarebbono adunque le cerimonie non solo bugie, siccome io dissi, ma eziandio scelleratezze e tradimenti. Ma perciò che queste sopraddette parole e questi titoli hanno perduto il loro vigore e guasta come il ferro la tempera loro per lo continuo adoperarli che noi facciamo, non si dee aver di loro quella sottile considerazione che si ha delle altre parole, né con quel rigore intenderle. E che ciò sia vero lo dimostra manifestamente quello che tutto dì interviene a ciascuno, perciò che se noi riscontriamo alcuno mai più da noi non veduto, al quale per qualche accidente ci convenga favellare, senza altra considerazione aver de suoi meriti, il più delle volte, per non dir poco, diciamo troppo, e chiamiamolo gentiluomo e signore a talora che egli sarà calzolaio o barbieri, solo che egli sia alquanto in arnese. E sì come anticamente si solevano avere i titoli determinati e distinti per privilegio del papa o dell'imperadore, i quali titoli tacer non si potevano senza oltraggio et ingiuria del privilegiato, né per lo contrario attribuire senza scherno a chi non avea quel cotal privilegio. Così oggidì si deono più liberalmente usare i detti titoli e le altre significazioni d'onore a titoli somiglianti, perciò che l'usanza, troppo possente signore, ne ha largamente gli uomini del nostro tempo privilegiati. Questa usanza, adunque, così di fuori bella et appariscente, è di dentro del tutto vana, e consiste in sembianti senza effetto et in parole senza significato, ma non pertanto a noi non è lecito di mutarla. Anzi, siamo astretti, poiché ella non è peccato nostro, ma del secolo di secondarla. Ma vuolsi ciò fare discretamente. Capitolo XV. Per la qual cosa è da aver considerazione che le cerimonie si fanno o per utile o per vanità o per debito, ed ogni bugia che si dice per utilità propria è fraude e peccato e disonesta cosa, come che mai non si menta onestamente. E questo peccato commettono i lusinghieri, i quali si contrafanno in forma d'amici, secondando le nostre voglie, quali che elle si siano, non a ciò che noi vogliamo, ma a ciò che noi facciamo lor bene, e non per piacerci, ma per ingannarci. E quantunque siffatto vizio sia per aventura piacevole nella usanza, non di meno, perciò che verso di sé è abominevole e nocivo,
non si conviene agli uomini costumati, peroché non è lecito porger diletto nocendo, e se le cerimonie sono, come noi dicemmo, bugie e lusinghe false, quante volte le usiamo a fine di guadagno, tante volte adoperiamo come disleali e malvagi uomini, sì che per sì fatta cagione niuna cerimonia si dee usare. Capitolo XVI. Restami a dire di quelle che si fanno per debito e di quelle che si fanno per vanità. Le prime non ista bene in alcun modo lasciare che non si facciano, perciò che chi le lascia non solo spiace, ma egli fa ingiuria. E molte volte è occorso che egli sia venuto a trar fuori le spade solo per questo, che l'un cittadino non ha così onorato l'altro per via come si doveva onorare, perciò che le forze della usanza sono grandissime, come io dissi, e voglionsi avere per legge in simili affari. Per la qual cosa chi dice voi ad un solo, purché colui non sia d'infima condizione, di niente gli è cortese del suo, anzi, se gli dicesse tu, gli torrebbe di quello di lui, e farebbegli oltraggio e t'ingiuria, nominandolo con quella parola con la quale è usanza di nominare i poltroni e i contadini. E sebbene altre nazioni ed altri secoli ebbero in ciò altri costumi, noi abbiamo pur questi, e non ci ha luogo il disputare quale delle due usanze sia migliore, ma convienci ubidire non alla buona, ma alla moderna usanza, siccome noi siamo ubidienti alle leggi e zian Dio meno che buone, perfino che il comune o chi ha podestà di farlo non le abbia mutate. Laonde bisogna che noi raccogliamo diligentemente gli atti e le parole con le quali l'uso ed il costume moderno suole e ricevere e salutare e nominare nella terra ove noi dimoriamo ciascuna maniera d'uomini, e quelle incomunicando con le persone osserviamo. E non ostante che l'ammiraglio, sì come il costume de suoi tempi per aventura portava, favellando col re Pietro d'Aragona gli dicesse molte volte tu, diremo pur noi a nostri re vostra maestà e la serenità vostra, così a bocca come per lettere. Anzi, sì come egli servò l'uso del suo secolo, così debbiamo noi non disubbidire a quello del nostro. E queste nomino io cerimonie debite, con ciò sia che elle non procedono dal nostro volere né dal nostro arbitrio liberamente, ma ci sono imposte dalla legge, cioè dall'usanza comune, e nelle cose che niuna scelleratezza hanno in sé, ma piuttosto alcuna apparenza di cortesia, si vuole, anzi si conviene, ubidire a costumi comuni, e non disputare né piatire con esso loro. E quantunque il basciare per segno di riverenza si convenga dirittamente solo alle reliquie de santi corpi e delle altre cose sacre, non di meno, se la tua contrada arà in uso di dire nelle dipartenze signore io vi bascio la mano, o io son vostro servidore, o ancora vostro schiavo in catena, non dei esser tu più schifo degli altri, anzi, e partendo e scrivendo, dei salutare e t'accommiatare non come la ragione, ma come l'usanza vuole che tu facci, e non come si soleva o si doveva fare, ma come si fa. E non dire e di che è egli signore, o è costui forse divenuto mio parrocchiano che io gli debba così basciar le mani? Perciò che colui che è usato di sentirsi dire signore dagli altri e di dire egli similmente signore agli altri, intende che tu lo sprezzi e che tu gli dica villania quando tu il chiami per lo suo nome o che tu gli di messere e gli dai del voi per lo capo. E queste parole di signoria e di servitù e le altre a queste somiglianti, come io di sopra ti dissi, hanno perduta gran parte della loro amarezza, e siccome alcune erbe nell'acqua si sono quasi macerate e rammorbidite dimorando nelle bocche degli uomini, sicché non si deono abominare come alcuni rustici e zotichi fanno, i quali vorrebbon che altri cominciasse le lettere che si scrivono agli imperadori et ai re a questo modo, cioè
Se tu e i tuoi figliuoli siate sani, bene sta, anch'io sono sano. Affermando che cotale era il principio delle lettere de latini uomini scriventi al comune loro di Roma, alla ragion de quali chi andasse drieto si ricondurrebbe passo passo il secolo a vivere di ghiande. Sono da osservare, eziandio in queste cerimonie debite, alcuni ammaestramenti, acciocché altri non paia né vano né superbo. E prima si dee aver risguardo al paese dove l'uom vive, perciò che ogni usanza non è buona in ogni paese, e forse quello che s'usa per li napoletani, la città de quali è abbondevole di uomini di gran legnaggio e di baroni d'alto affare, non si confarebbe per aventura né a lucchesi né a fiorentini, i quali per lo più sono mercatanti e semplici gentiluomini, senza aver fra loro né prencipi né marchesi né barone alcuno. Sicché le maniere di Napoli, signorili e pompose, trapportate a Firenze, come i panni del grande messi indosso al picciolo, sarebbono soprabondanti e superflui, né più né meno come i modi de fiorentini alla nobiltà de napoletani, e forse alla loro natura, sarebbono miseri e ristretti. Né perché i gentiluomini viniziani si lusinghino fuor di modo l'un l'altro per cagion de loro uffici e de loro squittini, starebbe egli bene che i buoni uomini di Rovigo o i cittadini d'Asolo tenessero quella medesima solennità in riverirsi insieme per non nulla, come che tutta quella contrada, s'io non m'inganno, sia alquanto trasandata in queste siffatte ciance, sì come scioperata, o forse avendole apprese da Vinegia loro donna, imperò che ciascuno volentieri seguita i vestigi del suo signore, ancora senza saper perché. Oltre a ciò, bisogna avere risguardo al tempo, all'età, alla condizione di colui con cui usiamo le cerimonie, et alla nostra, e con gli infaccendati mozzarle del tutto, o almeno accorciarle più che l'uom può, e piuttosto accennarle che isprimerle, il che i cortigiani di Roma sanno ottimamente fare. Ma in alcuni altri luoghi le cerimonie sono di gran sconcio alle faccende e di molto tedio. Copritevi, dice il giudice impacciato al quale manca il tempo, e colui, fatte prima alquante riverenze, con grande stropiccio di piedi, rispondendo adagio, dice: signor mio, io sto ben così. Ma pur dice il giudice: copritevi, e quegli, torcendosi 2 o 3 volte per ciascun lato e piegandosi fino in terra con molta gravità, risponde: priego vostra signoria che mi lasci fare il debito mio. E dura questa battaglia tanto e tanto tempo si consuma, che il giudice in poco più arebbe potuto sbrigarsi di ogni sua faccenda quella mattina. Adunque, benché sia debito di ciascun minore onorare i giudici e l'altre persone di qualche grado, non di meno, dove il tempo non sofferisce, divien noioso atto, ed essi fuggire o modificare. Né quelle medesime cerimonie si convengono a giovani, secondo il loro essere, che agli attempati fra loro. Né alla gente minuta e mezzana si confanno quelle che i grandi usano l'un con l'altro, né gli uomini di grande virtù et eccellenza soglion farne molte, né amare o ricercare che molte ne siano fatte loro, sì come quelli che male posson impiegare in cose vane il pensiero. Né gli artefici e le persone di bassa condizione si deono curare di usar molto solenni cerimonie verso i grandi uomini e signori, che le hanno da loro a schifo anzi che no, perciò che da loro pare che essi ricerchino et aspettino piuttosto ubidienza che onore. E per questo erra il servidore che proferisce il suo servigio al padrone, perciò che egli se lo reca ad onta, e pargli che il servidore voglia mettere dubbio nella sua signoria, quasi a lui non istia l'imporre et il comandare. Questa maniera di cerimonie si vuole usare liberalmente, perciò che quello che altri fa per debito è ricevuto per pagamento, e poco grado se ne sente a colui che il fa. Ma chi va alquanto più oltra di quello che egli è tenuto,
pare che doni del suo e t'è amato e tenuto magnifico. E vammi per la memoria di avere udito dire che un solenne uomo greco, gran versificatore, soleva dire che chi sa carezzar le persone con picciolo capitale fa grosso guadagno. Tu farai adunque delle cerimonie come il sarto fa de panni, che piuttosto gli taglia vantaggiati che scarsi, ma non però sì che dovendo tagliare una calza ne riesca un sacco né un mantello. E se tu userai in ciò un poco di convenevole larghezza verso coloro che sono da meno di te, sarai chiamato cortese, e se tu farai il somigliante verso i maggiori, sarai detto costumato e gentile. Ma chi fosse in ciò soprabondante e scialacquatore sarebbe biasimato, siccome vano e leggere, e forse peggio gli avverrebbe ancora, che egli sarebbe avuto per malvagio e per lusinghiero, e, come io sento dire a questi letterati, per adulatore, il qual vizio i nostri antichi chiamarono, se io non erro, piaggiare, del qual peccato niuno è più abominevole, né che peggio stia ad un gentiluomo. E questa è la terza maniera di cerimonie, la qual procede pure dalla nostra volontà e non dalla usanza. Ricordiamoci adunque che le cerimonie, come io dissi da principio, naturalmente non furono necessarie, anzi si poteva ottimamente fare senza esse, siccome la nostra nazione non ha però gran tempo quasi del tutto faceva. Ma le altrui malattie hanno ammalato anco noi, e di questa infermità e di molte altre. Per la qual cosa, ubidito che noi abbiamo all'usanza, tutto il rimanente in ciò è superfluità et una cotal bugia lecita, anzi pure da quello innanzi non lecita ma vietata, e perciò spiacevole cosa e tediosa agli animi nobili, che non si pascono di frasche e di apparenze. E sappi che io, non confidandomi della mia poca scienza, stendendo questo presente trattato, ho voluto il parere di più valenti uomini scienziati. E truovo che un re, il cui nome fu Edipo, essendo stato cacciato di sua terra, andò già ad Atene al re Teseo per campare la persona, che era seguitato da suoi nimici. E dinanzi a Teseo pervenuto, sentendo favellare una sua figliuola et alla voce riconoscendola, perciò che cieco era, non badò a salutar Teseo, ma come padre si diede a carezzare la fanciulla. E ravvedutosi poi, volle di ciò con Teseo scusarsi, pregandolo gli perdonasse. Il buono e savio re non lo lasciò dire, ma disse egli: confortati, Edipo, perciò che io non onoro la vita mia con le parole d'altri, ma con le opere mie, la qual sentenza si dea avere a mente, e come che molto piaccia agli uomini che altri gli onori, non di meno quando si accorgono di essere onorati artatamente lo prendono a tedio e più oltre lo hanno anco a dispetto, perciò che le lusinghe o adulazioni che io debba dire per arrota alle altre loro cattività e magagne hanno questo difetto ancora, che i lusinghieri mostrano aperto segno di stimare che colui cui essi carezzano sia vano et arrogante, et oltre a ciò tondo e di grossa pasta e semplice, sicché agevole sia d'invescarlo e prenderlo. E le cerimonie vane e tisquisite e soprabondanti sono adulazioni poco nascose, anzi palesi e conosciute da ciascuno, in modo tale che coloro che le fanno a fine di guadagno, oltre a quello che io dissi di sopra della loro malvagità, sono eziandio spiacevoli e noiosi. Capitolo XVII. Ma ci è un'altra maniera di cerimoniose persone, le quali di ciò fanno arte e mercatanzia, e tengone libro e ragione. Alla tal maniera di persone un ghigno, et alla cotale un riso, et il più gentile sedrà in su la seggiola, et il meno su la panchetta. Le quai cerimonie credo che siano state trapportate di Spagna in Italia, ma il nostro terreno le ha male ricevute
e poco ci sono allignate, con ciò sia che questa distinzione di nobiltà così appunto a noi è noiosa, e perciò non si dee alcuno far giudice a dicidere chi è più nobile o chi meno, né vendere si deono le cerimonie e le carezze a guisa che le meretrici fanno, sì come io ho veduto molti signori fare nelle corti loro, sforzandosi di consegnarle agli sventurati servidori per salario. E sicuramente coloro che si dilettano di usar cerimonie assai fuora del convenevole lo fanno per leggerezza e per vanità, come uomini di poco valore, e perciò che queste ciance s'imparano di fare assai agevolmente, eppure hanno un poco di bella mostra, essi le apprendono con grande studio. Ma le cose gravi non possono imparare, come deboli a tanto peso, e vorrebbono che la conversazione si spendesse tutta in ciò, sì come quelli che non sanno più avanti, e che sotto quel poco di polita buccia niuno sugo hanno, et a toccarli sono vizi e mucidi, e perciò amerebbono che l'usar con le persone non procedesse più adentro di quella prima vista. E di questi troverai tu grandissimo numero. Alcuni altri sono che soprabondano in parole et in atti cortesi per supplire al difetto della loro cattività e della villana e ristretta natura loro, avisando, se egli no fossero sì scarsi e salvatichi con le parole come sono con le opere, gli uomini non dovergli poter sofferire. E nel vero così è, che tu troverai che per l'una di queste due cagioni i più abbondano di cerimonie superflue, e non per altro, le quali generalmente noiano il più degli uomini, perciò che per loro s'impedisce altrui il vivere a suo senno, cioè la libertà, la quale ciascuno appetisce innanzi ad ogni altra cosa. Capitolo XVIII. D'altrui né delle altrui cose non si dee dir male, tutto che paia che a ciò si prestino in quel punto volentieri le orecchie, mediante la invidia che noi per lo più portiamo al bene e all'onore l'un dell'altro. Ma poi alla fine ognuno fugge il bue che cozza, e le persone schifano l'amicizia de maldicenti, facendo ragione che quello che essi dicono d'altri a noi, quello dichino di noi ad altri. E talcuni che si oppongono ad ogni parola e quistionano e contrastano, mostrano che male conoscano la natura degli uomini, che ciascuno ama la vittoria e lo esser vinto odia, non meno nel favellare che nello adoperare, sanza che il porsi volentieri al contrario ad altri è opera d'inimistà e non d'amicizia, per la qual cosa colui che ama di essere amichevole e dolce nel conversare non dee aver così presto il non fu così e lo anzi sta come vi dico io, né il metter su de pegni, anzi si dee sforzare di essere arrendevole alle opinioni degli altri d'intorno a quelle cose che poco rilevano, perciò che la vittoria in siffatti casi torna in danno, con ciò sia che, vincendo la frivola quistione, si perde assai spesso il caro amico e diviensi tedioso alle persone, sicché non osano di usare con esso noi, per non essere ognora con esso noi alla schermaglia, e chiamanci per soprannome messer vinciguerra o ser contraponi o ser tutte salle e talora il dottor sottile. E se pure alcuna volta avviene che altri disputi invitato dalla compagnia, si vuol far per dolce modo e non si vuol essere sì ingordo della dolcezza del vincere che l'uomo se la trangugi, ma conviene lasciarne a ciascuno la parte sua. E torto o ragione che l'uomo abbia, si dee consentire al parere de più o de più importuni, e loro lasciare il campo, sì che altri e non tu sia quegli che si dibatta e che sudi e trafeli, che sono sconci modi e sconvenevoli ad uomini costumati,
sicché se ne acquista odio e malavoglienza. Et oltre a ciò sono spiacevoli per la sconvenevolezza loro, la quale per se stessa è noiosa agli animi ben composti, sì come noi faremo per aventura menzione poco appresso. Ma il più della gente invaghisce sì di se stessa che ella mette in abbandono il piacere altrui, e per mostrarsi sottili et intendenti e savi consigliano e riprendono e disputano e t'inritrosiscono a spada tratta e a niuna sentenza s'accordano se none alla loro medesima. Il proferire il tuo consiglio non richiesto niuna altra cosa è che un dire di esser più savio di colui cui tu consigli, anzi un rimproverargli il suo poco sapere e la sua ignoranza, per la qual cosa non si dee ciò fare con ogni conoscente, ma solo con gli amici più stretti, e verso le persone il governo e regimento delle quali a noi appartiene, o veramente quando gran pericolo soprastesse ad alcuno, etziandio a noi straniero, ma nella comune usanza si dee l'uomo astenere di tanto dar consiglio e di tanto metter compenso alle bisogni altrui, nel quale errore cadono molti e più spesso i meno intendenti, perciò che agli uomini di grossa pasta poche cose si volgon per la mente, sicché non penano guari a diliberarsi, come quelli che pochi partiti da essaminare hanno alle mani. Ma come ciò sia, chi va proferendo e seminando il suo consiglio mostra di portar openione che il senno a lui avanzi et ad altri manchi, e fermamente sono alcuni che così vagheggiano questa loro saviezza che il non seguire i loro conforti non è altro che un volersi azzuffare con esso loro, e dicono bene sta, il consiglio de poveri non è accettato, et il tale vuol fare a suo senno, et il tale non mi ascolta, come se il richiedere che altri ubbidisca il tuo consiglio non sia maggiore arroganza che non è il voler pur seguire il suo proprio. Simil peccato a questo commettono coloro che imprendono a correggere i difetti degli uomini et a riprendergli, ed ogni cosa vogliono dar sentenza finale e porre a ciascuno la legge in mano. La tal cosa non si vuol fare, e voi diceste la tal parola, e stoglietevi dal così fare e dal così dire, e il vino che voi beete non vi è sano, anzi vuole esser vermiglio, e dovreste usare del tal lattovaro e delle cotali pillole, e mai non finano di riprendere né di correggere. E lasciamo stare che a talora si affaticano a purgare l'altrui campo, che il loro medesimo è tutto pieno di pruni e di ortica, ma egli è troppo gran seccaggi nel sentirgli, e siccome pochi ogniuno è cui soffera l'animo di fare la sua vita col medico o col confessore, e molto meno col giudice del maleficio, così non si truova chi si arrischi di avere la costoro domestichezza, perciò che ciascuno ama la libertà, della quale essi ci privano, e parci esser col maestro. Per la qual cosa non è dilettevol costume lo essere così voglioso di correggere e di ammaestrare altrui, ed è si lasciare che ciò si faccia da maestri e da padri, da quali pure perciò i figliuoli et i discepoli si scantonano tanto volentieri quanto tu sai che fanno. Capitolo XIX. Schernire non si dee mai persona, quantunque inimica, perché maggior segno di dispregio pare che si faccia schernendo che ingiuriando, con ciò sia che le ingiurie si fanno o per istizza o per alcuna cupidità, e niuno è che sia diri con cosa o per cosa che egli abbia per niente, o che appetisca quello che egli sprezza del tutto, sicché dello ingiuriato si fa alcuna stima e dello schernito niuna o picciolissima. Et è lo scherno un prendere la vergogna che noi facciamo altrui a diletto,
senza pro alcuno di noi, per la qual cosa si vuole nella usanza astenersi di schernire nessuno. In che male fanno quelli che rimproverano i difetti della persona a coloro che gli hanno, o con parole, come fece messer Forese da Rabatta delle fattezze di maestro Giotto ridendosi, o con atti, come molti usano, contrafacendo gli scilinguati o zoppi o qualche gobbo. Similmente chi si ride d'alcuno sformato o malfatto o sparuto o picciolo, o di sciocchezza che altri dica fa la festa e le risa grandi, e chi si diletta di fare arrossire altrui, i quali dispettosi modi sono meritamente odiati. E ta questi sono assai somiglianti i beffardi, cioè coloro che si dilettano di far beffe e di uccellare ciascuno non per ischerno né per disprezzo, ma per piacevolezza. E sappi che niuna differenza è da schernire a beffare, se non fosse il proponimento e la intenzione che l'uno ha diversa dall'altro, con ciò sia che le beffe si fanno per sollazzo e gli scherni per istrazio, come che nel comune favellare e nel dettare si prenda assai spesso l'un vocabolo per l'altro. Ma chi schernisce sente contento della vergogna altrui, e chi beffa prende dello altrui errore non contento, ma sollazzo, là dove della vergogna di colui medesimo, per avventura, prenderebbe cruccio e dolore. E come che io nella mia fanciullezza poco innanzi procedessi nella grammatica, pur mi voglio ricordare che Mizione, il quale amava cotanto Eschine che egli stesso avea di ciò maraviglia, non di meno prendea talora sollazzo di beffarlo, come quando e disse seco stesso: io vo fare una beffa a costui, sicché quella medesima cosa a quella medesima persona fatta, secondo la intenzion di colui che la fa, potrà essere beffa e scherno. E perciò che il nostro proponimento male può esser palese altrui, non è util cosa nella usanza il fare arte così dubbiosa e sospettosa, e piuttosto si vuol fuggire che cercar di essere tenuto beffardo, perché molte volte interviene in questo, come nel ruzzare o scherzare, che l'uno batte per ciancia e l'altro riceve la battitura per villania, e di scherzo fanno zuffa. Così quegli che è beffato per sollazzo e per dimestichezza si reca talvolta ciò ad onta e a disonore, e prendene sdegno, sanza che la beffa è inganno, e a ciascuno naturalmente duole di errare e di essere ingannato. Sicché per più cagioni pare che chi procaccia di esser ben voluto e avuto caro non debba troppo farsi maestro di beffe. Vera cosa è che noi non possiamo in alcun modo menare questa faticosa vita mortale del tutto senza sollazzo né senza riposo, e perché le beffe ci sono cagione di festa e di riso, e per conseguente di ricreazione, amiamo coloro che sono piacevoli e beffardi e sollazzevoli. Per la qual cosa pare che sia da dire in contrario, cioè che pur si convenga nella usanza beffare alle volte e similmente motteggiare. E senza fallo coloro che sanno beffare per amichevol modo e dolce sono più amabili che coloro che nol sanno né possono fare. Ma egli è di mestiero avere risguardo in ciò a molte cose, e con ciò sia che la intenzion del beffatore è di prendere sollazzo dello errore di colui di cui egli fa alcuna stima, bisogna che l'errore nel quale colui si fa cadere sia tale che niuna vergogna notabile né alcun grave danno gliene segua, altrimenti mal si potrebbono conoscere le beffe dalle ingiurie. E sono ancora di quelle persone con le quali per l'asprezza loro in niuna guisa si dee motteggiare, sì come Biondello poté sapere da messer Filippo Argenti nella loggia de Caviccioli. Medesimamente non si dee motteggiare nelle cose gravi e meno nelle vituperose opere, perciò che pare che l'uomo, secondo il proverbio del comun popolo, si rechi la cattività a scherzo
come che a Madonna Filippa da Prato molto giovassino le piacevoli risposte da lei fatte intorno alla sua disonestà. Per la qual cosa non credo io che Lupo degli Uberti alleggerisse la sua vergogna, anzi la aggravò, scusandosi per motti della cattività e della viltà da lui dimostrata, che potendosi tenere nel castello di Laterina, vedendosi steccare intorno e chiudersi, incontinente il diede, dicendo che nullo lupo era uso di star rinchiuso, perché dove non ha luogo il ridere, quivi si disdice il motteggiare et il cianciare. Capitolo XX. E dei oltre a ciò sapere che alcuni motti sono che mordono e talcuni che non mordono. De primi voglio che ti basti il savio ammaestramento che Lauretta ne diede, cioè che i motti, come la pecora morde, deono così mordere l'uditore, e non come il cane. Perciò che, se come il cane mordesse, il motto non sarebbe motto, ma villania. E le leggi, quasi in ciascuna città, vogliono che quegli che dice altrui alcuna grave villania sia gravemente punito. E forse che si conveniva ordinar similmente non leggeri disciplina a chi mordesse per via di motti oltre il convenevole modo. Ma gli uomini costumati deono far ragione che la legge che dispone sopra le villanie si stenda eziandio a motti, e di rado e leggermente pungere altrui. Et oltre a tutto questo, sì dei tu sapere che il motto, come che morda o non morda, se non è leggiadro e sottile, gli uditori niuno diletto ne prendono, anzi ne sono tediati, o seppur ridono, si ridono non del motto, ma del motteggiatore. E perciò che niun'altra cosa sono i motti che inganni, e lo ingannare, siccome è sottil cosa et artificiosa, non si può fare se non per gli uomini di acuto e di pronto avvedimento, e spezialmente improviso, perciò che non convengono alle persone materiali e di grosso intelletto, neppure ancora a ciascuno il cui ingegno sia abbondevole e buono, siccome per aventura non convennero gran fatto a messer Giovan Boccaccio, ma sono i motti speziale prontezza e leggiadria e tostano movimento d'animo. Per la qual cosa gli uomini discreti non guardano in ciò alla volontà, ma alla disposizion loro, e provato che essi hanno una e due volte le forze del loro ingegno invano, conoscendosi a ciò poco destri, lasciano stare di pur volere in siffatto esercizio adoperarsi, acciò che non avenga loro quello che avenne al cavaliero di Madonna Orretta. E se tu porrai mente alle maniere di molti, tu conoscerai agevolmente ciò che io ti dico esser vero, cioè che non ista bene il motteggiare a chiunque vuole, ma solamente a chi può. E vedrai tale avere ad ogni parola apparecchiato uno, anzi molti, di quei vocaboli che noi chiamiamo bisticcichi di niun sentimento, e tale scambiar le sillabe ne vocaboli per frivoli modi e sciocchi, et altri dire o rispondere altrimenti che non si aspettava, senza alcuna sottigliezza o vaghezza. Dov'è il signore? Dov'egli ha i piedi? E gli fece unyer le mani con la grascia di San Giovanni Boccadoro. E dove mi manda egli? Ad Arno. Io mi voglio radere, e sarebbe meglio rodere. Va, chiama il barbieri. E perché non il barba domani? I quali, come tu puoi agevolmente conoscere, sono vili modi e plebei. Cotali furono, per lo più, le piacevolezze e timotti di Dioneo. Ma della più bellezza de motti e della meno non fia nostra cura di ragionare al presente, con ciò sia che altri trattati ce ne abbia, distesi da troppo migliori dettatori e maestri che io non sono. Et ancora perciò che i motti hanno incontinente larga e certa testimonianza della loro bellezza e della loro spiacevolezza, sicché poco potrai errare in ciò, solo che tu non sii soverchiamente abbagliato di te stesso,
perciò che, dove è piacevol motto, ivi è tantosto festa e riso, et una cotale maraviglia. Laonde, se le tue piacevolezze non saranno approvate dalle risa de circostanti, sì ti rimarrai tu di più motteggiare, perciò che il difetto fia pur tuo e non di chi t'ascolta. Con ciò sia cosa che gli uditori, quasi solleticati dalle pronte o leggiadre o sottili risposte o proposte, eziandio volendo non possono tener le risa, ma ridono mal loro grado, da quali, siccome da diritti e legittimi giudici, non si dee l'uomo appellare a se medesimo, né più riprovarsi, né per far ridere altrui si vuol dire parole né fare atti vili né sconvenevoli, storcendo il viso e contrafacendosi, che niuno dee per piacere altrui avilire se medesimo, che è arte non di nobile uomo, ma di giocolare e di buffone. Non sono adunque da seguitare i volgari modi e plebei di Dioneo. Madonna Aldruta, alzate la coda, né fingersi matto né dolce di sale, ma a suo tempo dire alcuna cosa bella e nuova e che non caggia così nell'animo a ciascuno, chi può e chi non può tacersi. Perciò che questi sono movimenti dell'ontelletto, i quali, se sono avvenenti e leggiadri, fanno segno e testimonianza della destrezza dell'animo e de costumi di chi gli dice, la qual cosa piace soprammodo agli uomini e rendeci loro cari et amabili. Ma se essi sono al contrario, fanno contrario effetto, perciò che pare che l'asino scherzi, o che alcuno, forte grasso e naticuto, danzi o salti spogliato in farsetto. Capitolo XXI. Un'altra maniera si truova di sollazzevoli modi pure posta nel favellare, cioè quando la piacevolezza non consiste in motti, che per lo più sono brievi, ma nel favellar disteso e continuato, il quale vuole essere ordinato e bene espresso, e rappresentante i modi, le usanze, gli atti et i costumi di coloro de quali si parla, sì che all'uditore sia aviso non di udir raccontare, ma di veder con gli occhi fare quelle cose che tu narri, il che ottimamente seppono fare gli uomini e le donne del boccaccio, come che pure talvolta, se io non erro, si contrafacessero più che a donna o a gentiluomo non si sarebbe convenuto, a guisa di coloro che recitan le commedie. Et a voler ciò fare bisogna aver quello accidente o novella o istoria che tu pigli a dire bene raccolta nella mente, e le parole pronte et apparecchiate, sì che non ti convenga tratto tratto dire quella cosa e quel cotale o quel come si chiama o quel lavorio né aiutatemelo a dire e ricordatemi come egli ha nome, perciò che questo è appunto il trotto del cavalier di Madonna Orretta. E se tu reciterai un avvenimento nel quale intervenghino molti, non dei dire colui disse e colui rispose, perciò che tutti siamo colui, sì che chi ode facilmente erra. Conviene adunque che chi racconta ponga i nomi e poi non gli scambi. Et oltre a ciò si dee l'uomo guardare di non dir quelle cose le quali taciute la novella sarebbe non meno piacevole o per avventura ancora più piacevole. Il tale, che fu figliuol del tale, che stava a casa nella via del Cocomero, non conosceste voi, che ebbe per moglie quella de Gianfigliazzi, una cotal magretta che andava alla messa in San Lorenzo, come no? Anzi, non conosceste altri? Un bel vecchio diritto che portava la zazzera, non ve ne ricordate voi? Perciò che, se fosse tutto uno, che il caso fosse avvenuto ad un altro come a costui, tutta questa lunga quistione sarebbe stata di poco frutto, anzi di molto tedio a coloro che ascoltano e sono vogliosi e frettolosi di sentire quello avvenimento, e tu gli aresti fatto indugiare, siccome per avventura fece il nostro Dante.
e li parenti miei furon lombardi e mantovan per patria ambidui, perciò che niente rilevava se la madre di lui fosse stata da Gazzuolo o anco da Cremona, anzi apparai io già da un gran retorico forestiero uno assai utile ammaestramento d'intorno a questo, cioè che le novelle si deono comporre e tordinare prima co soprannomi e poi raccontare co nomi, perciò che quelli sono posti secondo le qualità delle persone e questi secondo l'appetito de padri o di coloro a chi tocca. Per la qual cosa colui che impensando fu messer Avarizia, in proferendo sarà messer Erminio Grimaldi, se tale sarà la generale opinione che la tua contrada harà di lui, quale a Guglielmo Borsieri fu detto esser di messer Erminio in Genova. E se nella terra ove tu dimori non avesse persona molto conosciuta che si confacesse al tuo bisogno, sì dei tu figurare il caso in altro paese e il nome imporre come più ti piace. Vera cosa è che con maggior piacere si suole ascoltare e più aver dinanzi agli occhi quello che si dice essere avvenuto alle persone che noi conosciamo, se l'avvenimento è tale che si confaccia a loro costumi, che quello che è intervenuto agli strani e non conosciuti da noi. E la ragione è questa, che sapendo noi che quel tale suol far così, crediamo che egli così abbia fatto e riconosciamolo come presente, dove degli strani non avvien così. Capitolo 22. Le parole, sì nel favellare disteso come negli altri ragionamenti, vogliono esser chiare, sì che ciascuno della brigata le possa agevolmente intendere, et oltre a ciò belle in quanto al suono et in quanto al significato, perciò che se tu arai da dire l'una di queste due, dirai piuttosto il ventre che l'epa, e dove il tuo linguaggio lo sostenga, dirai piuttosto la pancia che il ventre o il corpo, perciò che così sarà inteso e non franteso, siccome noi fiorentini diciamo, e di niuna bruttura farai sovvenire all'uditore. La qual cosa, volendo l'ottimo poeta nostro schifare, siccome io credo, in questa parola stessa, procacciò di trovare altro vocabolo, non guardando perché alquanto gli convenisse scostarsi per prenderlo di altro luogo, e disse: ricorditi che fece il peccar nostro prender Dio per scamparne umana carne al tuo virginal chiostro. E come che Dante, sommo poeta, altresì poco a così fatti ammaestramenti ponesse mente, io non sento perciò che di lui si dica per questa cagione bene alcuno. E certo io non ti consiglierei che tu lo volessi fare tuo maestro in questa arte dello esser grazioso, con ciò sia cosa che egli stesso non fu, anzi in alcuna cronica trovo così scritto di lui: questo Dante per suo sapere fu alquanto presuntuoso e schifo e sdegnoso, e quasi a guisa di filosofo mal grazioso non ben sapeva conversare co laici. Ma tornando alla nostra materia, dico che le parole vogliono essere chiare, il che avverrà se tu saprai scegliere quelle che sono originali di tua terra, che non siano perciò antiche tanto che elle siano divenute rance e viete, e come logori vestimenti di poste o tralasciate, sì come spaldo et epa et uopo e sezzaio e primaio. Et oltre a ciò, se le parole che tu arai per le mani saranno non di doppio intendimento ma semplici, perciò che di quelle accozzate insieme si compone quel favellare che ha nome enigma et in più chiaro volgare si chiama gergo. Io vidi un che da 7 passatoi fu da un canto all'altro trapassato. Ancora vogliono esser le parole il più che si può appropriate a quello che altri vuol dimostrare, e meno che si può comuni ad altre cose, perciò che così pare che le cose istesse si rechino in mezzo, e che elle si mostrino non con le parole ma con esso il dito, e perciò più acconciamente diremo riconosciuto alle fattezze
che alla figura o alla imagine. E meglio rappresentò Dante la cosa detta, quando e disse che li pesi fan così cigolar le sue bilance, che se egli avesse detto o gridare o stridere o far romore. E più singolare è il dire il ribrezzo della quartana, che se noi dicessimo il freddo, e la carne soverchio grassa stucca, che se noi dicessimo sazia, e sciorinare i panni, e non ispandere, et i moncherini, e non le braccia mozze, et all'orlo dell'acqua d'un fosso stando i ranocchi pur col muso fuori, e non con la bocca, i quali tutti sono vocaboli di singolare significazione, e similmente il vivagno della tela piuttosto che l'estremità. E so io bene che se alcun forestiero per mia sciagura s'abbattesse a questo trattato, egli si farebbe beffe di me e direbbe che io t'insegnassi di favellare in gergo ovvero in cifera, conciò sia che questi vocaboli siano per lo più così nostrani che alcuna altra nazione non gli usa, et usati da altri non gli intende. E chi è colui che sappia ciò che Dante si volesse dire in quel verso già veggia per mezzul perdere o lulla? Certo, io credo che nessun altro che noi fiorentini. Ma non di meno, secondo che a me è stato detto, se alcun fallo ha pure in quel testo Dante, egli non l'ha nelle parole, ma se egli errò, piuttosto errò in ciò, che egli, siccome uomo alquanto ritroso, imprese a dire cosa malagevole ad isprimere con parole, e per aventura poco piacevole ad udire, che perché egli la isprimesse male. Niun puote adunque ben favellare con chi non intende il linguaggio nel quale egli favella, né perché il tedesco non sappia latino debbiam noi per questo guastar la nostra loquela infavellando con esso lui, né contrafarci a guisa di mastro Brufaldo, sì come soglion fare alcuni che per la loro sciocchezza si sforzano di favellar del linguaggio di colui con cui favellano, quale egli si sia, e dicono ogni cosa a rovescio. E spesso avviene che lo spagnuolo parlerà italiano con lo italiano, e lo italiano favellerà per pompa e per leggiadria con esso lui spagnuolo. E non di meno, assai più agevol cosa, è il conoscere che amendue favellano forestiero, che il tener le risa delle nuove sciocchezze che loro escono di bocca. Favelleremo adunque noi nell'altrui linguaggio qualora ci farà mestiero di essere intesi per alcuna nostra necessità, ma nella comune usanza favelleremo pure nel nostro, et sian Dio men buono, piuttosto che nell'altrui migliore, perciò che più acconciamente favellerà un lombardo nella sua lingua, quale s'è la più difforme, che egli non parlerà toscano o d'altro linguaggio, pure perciò che egli non arà mai per le mani, per molto che egli si affatichi, sì bene i propri e particolari vocaboli come abbiamo noi toscani. E se pure alcuno vorrà aver risguardo a coloro co quali favellerà, e perciò astenersi da vocaboli singolari, de quali io ti ragionava, et in luogo di quelli usare i generali e i comuni, i costui ragionamenti saranno perciò di molto minor piacevolezza. Dee oltre a ciò ciascun gentiluomo fuggir di dire le parole meno che oneste, e la onestà de vocaboli consiste o nel suono e nella voce loro o nel loro significato, con ciò sia cosa che alcuni nomi venghino a dire cosa onesta, e non di meno si sente risonare nella voce istessa alcuna disonestà, siccome rinculare, la qual parola, ciò nonostante, si usa tutto dì da ciascuno. Ma se alcuno, o uomo o femmina, dicesse per simil modo et a quel medesimo ragguaglio il farsi innanzi che si dice il farsi indrieto, allora apparirebbe la disonestà di cotal parola, ma il nostro gusto per la usanza sente quasi il vino di questa voce e non la muffa. Le mani alzò con amendue le fiche, disse il nostro Dante,
ma non ardiscono di così dire le nostre donne, anzi, per ischifare quella parola sospetta, dicon piuttosto le castagne, come che pure alcune poco accorte nominino assai spesso disavedutamente quello che se altri nominasse loro in pruova elle arrossirebbono, facendo menzione per via di bestemmia di quello onde elle sono femine. E perciò quelle che sono o vogliono essere ben costumate procurino di guardarsi non solo dalle disoneste cose, ma ancora dalle parole, e non tanto da quelle che sono, ma ezziandio da quelle che possono essere, o ancora parere, o disoneste, o sconce e lorde, come alcuni affermano essere queste pur di Dante. Se non ch'al viso e di sotto mi venta, o pur quelle. Però ne dite ond'è presso Pertugio, ed un di quegli spiriti disse: vieni di rieto a noi, che troverai la buca. E dei sapere che come che due o più parole venghino talvolta a dire una medesima cosa, non di meno l'una sarà più onesta e l'altra meno, siccome è a dire con lui giacque e della sua persona gli sodisfece, perciò che questa sentenza, detta con altri vocaboli, sarebbe disonesta cosa ad udire. E più acconciamente dirai il vago della luna, che tu non diresti il drudo, avvegna che amendue questi vocaboli importino lo amante. E più convenevol parlare pare a dire la fanciulla e l'amica che la concubina di Titone. E più dicevole è a donna et anco ad uomo costumato nominare le meretrici femine di mondo, come la Belcolore disse più nel favellare vergognosa che nello adoperare, che a dire il comune lor nome. Taide è la puttana, e come il Boccaccio disse la potenza delle meretrici e dei ragazzi, che se così avesse nominato dall'arte loro i maschi come nominò le femine, sarebbe stato sconcio e vergognoso il suo favellare. Anzi, non solo si dee altri guardare dalle parole disoneste e dalle lorde, ma ezziandio dalle vili, e spezialmente colà dove di cose alte e nobili si favelli. E per questa cagione forse meritò alcun biasimo la nostra Beatrice quando disse: l'alto fato di Dio sarebbe rotto se le te si passasse e tal vivanda fosse gustata senza alcuno scotto di pentimento. Che per aviso mio non estette bene il basso vocabolo delle taverne in così nobile ragionamento, né dee dire alcuno la lucerna del mondo in luogo del sole, perciò che cotal vocabolo rappresenta altrui il puzzo dell'olio e della cucina, né alcuno considerato uomo direbbe che San Domenico fu il drudo della teologia, e non racconterebbe che i santi gloriosi avessero dette così vili parole come è a dire e lascia pur grattar dove è la rogna, che sono imbrattate della feccia del volgar popolo, siccome ciascuno può agevolmente conoscere. Adunque ne distesi ragionamenti si vogliono avere le sopradette considerazioni e talcune altre, le quali tu potrai più adagio apprendere da tuoi maestri e da quella arte che essi sogliono chiamare retorica. E negli altri bisogna che tu ti avezzi ad usare le parole gentili e modeste e dolci, sicché niuno amaro sapore abbiano. E t'inanzi dirai: io non seppi dire che voi non m'intendete. E pensiamo un poco se così è come noi diciamo, piuttosto che dire voi errate, o non è vero, o voi non la sapete, perocché cortese et amabile usanza è lo scolpare altrui, ezziandio in quello che tu intendi d'incolparlo, anzi si dee far comune l'error proprio dello amico, e prenderne prima una parte per sé, e poi biasimarlo o riprenderlo. Noi errammo la via, e noi non ci ricordammo ieri di così fare, come che lo smemorato sia pur colui solo e non tu,
e quello che Restagnone disse a suoi compagni non istette bene. Voi, se le vostre parole non mentono, perché non si dee recare in dubbio la fede altrui, anzi, se alcuno ti promise alcuna cosa e non te la attenne, non ista bene che tu dichi voi mi mancaste della vostra fede, salvo se tu non fossi constretto da alcuna necessità per salvezza del tuo onore, a così dire. Ma se egli ti avrà ingannato, dirai voi non vi ricordaste di così fare, e se egli non se ne ricordò, dirai piuttosto voi non poteste, o non vi tornò a mente, che voi vi dimenticaste, o voi non vi curaste di attenermi la promessa. Perciò che queste siffatte parole hanno alcuna puntura ed alcun veneno di doglienza e di villania, sicché coloro che costumano di spesse volte dire cotali motti sono riputati persone aspere e ruvide, e così è fuggito il loro consorzio come si fugge di rimescolarsi tra pruni e tra triboli. Capitolo 23. E perché io ho conosciute di quelle persone che hanno una cattiva usanza e spiacevole, cioè che così sono vogliosi e golosi di dire, che non prendono il sentimento, ma lo trapassano e corrongli dinanzi a guisa di veltro che non assanni. Perciò non mi guarderò io di dirti quello che potrebbe parer soverchio a ricordare, come cosa troppo manifesta, e cioè che tu non dei giammai favellare che non abbi prima formato nell'animo quello che tu dei dire, che così saranno i tuoi ragionamenti parto e non isconciatura, che bene mi comporteranno i forestieri questa parola, se mai alcuno di loro si curerà di legger queste ciance. E se tu non ti farai beffe del mio ammaestramento, non ti averrà mai di dire ben venga messere Agostino, a tale che ara nome Agnolo o Bernardo, e non arai a dire ricordatemi il nome vostro, e non ti arai a ridire né a dire io non dissi bene, né domin ch'io lo dica, né a scilinguare o balbotire lungo spazio per rinvenire una parola. Maestro Arrigo, no, ma maestro Arabico, ove che lo dissi, maestro Agabito, che sono a chi t'ascolta tratti di corda. La voce non vuole esser né roca né aspera, e non si dee stridere, né per riso o per altro accidente cigolare come le carrucole fanno, né mentre che l'uomo sbadiglia pur favellare. Ben sai che noi non ci possiamo fornire né di spedita lingua né di buona voce a nostro senno. Chi è o scilinguato o roco non voglia sempre esser quegli che cinguetti, ma correggere il difetto della lingua col silenzio e con le orecchie. E tanco si può con istudio scemare il vizio della natura. Non ista bene alzar la voce a guisa di banditore, né anco si dee favellare sì piano che chi ascolta non oda. E se tu non sarai stato udito la prima volta, non dei dire la seconda ancora più piano, né anco dei gridare, acciò che tu non dimostri d'imbizzarrire, perciò che ti sia convenuto replicare quello che tu avevi detto. Le parole vogliono essere ordinate secondo che richiede l'uso del favellar comune, e non avviluppate et intralciate in qua et in là, come molti hanno usanza di fare per leggiadria. Il favellar de quali si rassomiglia più a notaio che legga in volgare lo instrumento che egli dettò latino che ad uom che ragioni in suo linguaggio, come è a dire imagini di ben seguendo false e del fiorir queste inanzi tempo tempie, i quali modi alle volte convengono a chi fa versi, ma a chi favella si disdicono sempre. E bisogna che l'uomo non solo si discosti in ragionando dal versificare, ma eziandio dalla pompa dello arringare, altrimenti sarà spiacevole e tedioso ad udire, come che per avventura maggior maestria dimostri il sermonare che il favellare.
ma ciò si dee riservare a suo luogo, che chi va per via non dee ballare, ma camminare, con tutto che ognuno non sappia danzare, et andar sappia ognuno, ma conviensi alle nozze e non per le strade. Tu ti guarderai adunque di favellar pomposo. Credesi per molti filosofanti, e tale è tutto il Filocolo e gli altri trattati del nostro messer Giovan Boccaccio, fuori che la maggior opera, et ancora più di quella forse il Corbaccio. Non voglio perciò che tu ti avezzi a favellare sì bassamente come la feccia del popolo minuto e come la lavandaia e la trecca, ma come i gentiluomini, la qual cosa, come si possa fare, ti ho in parte mostrato di sopra, cioè se tu non favellerai di materia né vile, né frivola, né sozza, né abominevole, e se tu saprai scegliere fra le parole del tuo linguaggio le più pure e le più proprie, e quelle che miglior suono e miglior significazione aranno, sanza alcuna rammemorazione di cosa brutta, né laida né bassa, e quelle accozzare non ammassandole a caso, né con troppo scoperto studio mettendole in filza, et oltre a ciò, se tu procaccerai di compartire discretamente le cose che tu a dire arai, e guarderati di congiungere le cose difformi tra sé, come Tullio e Lino e Seneca morale, oppure l'uno era padovano e l'altro laico. E se tu non parlerai sì lento come svogliato, né sì ingordamente come affamato, ma come temperato uomo dee fare, e se tu proferirai le lettere e le sillabe con una convenevole dolcezza, non a guisa di maestro che insegni leggere e compitare a fanciulli, né anco le masticherai né inghiottiràile appiccate e timpiastricciate insieme l'una con l'altra. Se tu arai dunque a memoria questi et altri siffatti ammaestramenti, il tuo favellare sarà volentieri e con piacere ascoltato dalle persone, e manterrai il grado e la degnità che si conviene a gentiluomo bene allevato e costumato. Capitolo XXIV. Sono ancora molti che non sanno restar di dire, e come nave spinta dalla prima fuga per calar vela non s'arresta, così costoro trasportati da un certo impeto scorrono, e mancata la materia del loro ragionamento non finiscono perciò, anzi o ridicono le cose già dette o favellano a voto. E talcuni altri tanta ingordigia hanno di favellare che non lasciano dire altrui, e come noi veggiamo talvolta su per l'aie de contadini l'un pollo torre la spica di becco all'altro, così cavano costoro i ragionamenti di bocca a colui che gli cominciò, e dicono essi: e sicuramente che egli no fanno venir voglia altrui di azzuffarsi con esso loro, perciò che, se tu guardi bene, niuna cosa muove l'uomo piuttosto ad ira che quando improviso gli è guasto la sua voglia et il suo piacere, et siandio minimo, sì come quando tu arai aperto la bocca per isbadigliare et alcuno te la tura con mano, o quando tu hai alzato il braccio per trarre la pietra et egli t'è subitamente tenuto da colui che t'è di dirieto. Così adunque come questi modi e molti altri a questi somiglianti che tendono ad impedir la voglia e l'appetito altrui ancora per via di scherzo e per ciancia, sono spiacevoli e debbonsi fuggire. Così nel favellare si dee piuttosto agevolare il desiderio altrui che impedirlo. Per la qual cosa, se alcuno sarà tutto in assetto di raccontare un fatto, non ista bene di guastargliele, né di dire che tu lo sai. O se egli anderà per entro la sua istoria spargendo alcuna bugiuzza, non si vuole rimproverargliele né con le parole né con gli atti, crollando il capo o torcendo gli occhi, siccome molti soglion fare, affermando sé non potere in modo alcuno sostener la maritudine della bugia. Ma egli non è questa la cagione di ciò, anzi è l'agrume e lo aloe della loro rustica natura et aspera, che sì gli rende velenosi et amari nel consorzio degli uomini,
che ciascuno gli rifiuta. Similmente, il rompere altrui le parole in bocca è noioso costume e spiace, non altrimenti che quando l'uomo è mosso a correre et altri lo ritiene. Né quando altri favella si conviene di fare sì che egli sia lasciato et abbandonato dagli uditori, mostrando loro alcuna novità e rivolgendo la loro attenzione altrove, che non ista bene ad alcuno licenziar coloro che altri e non egli invitò. E vuolsi stare attento quando l'uom favella, acciò che non ti convenga dire tratto tratto o come? Il qual vezzo sogliono avere molti, e non è ciò minore sconcio a chi favella che lo intoppare ne sassi a chi va. Tutti questi modi, e generalmente ciò che può ritenere e ciò che si può attraversare al corso delle parole di colui che ragiona, si vuol fuggire. E se alcuno sarà pigro nel favellare, non si vuole passargli innanzi, né prestargli le parole, come che tu ne abbi dovizia et egli difetto, che molti lo hanno per male, e spezialmente quelli che si persuadono di essere buoni parlatori, perciò che è loro aviso che tu non gli abbi per quello che essi si tengono e che tu gli vogli sovenire nella loro arte medesima, come i mercatanti si recano ad onta che altri proferisca loro denari, quasi eglino non ne abbiano e siano poveri e bisognosi dell'altrui. E sappi che a ciascuno pare di saper ben dire, come che alcuno per modestia lo nieghi. E non so io indovinare donde ciò proceda, che chi meno sa più ragioni. Dalla qual cosa, cioè dal troppo favellare, conviene che gli uomini costumati si guardino, e spezialmente poco sapendo, non solo perché egli è gran fatto che alcuno parli molto sanza errar molto, ma perché ancora pare che colui che favella soprastia in un certo modo a coloro che odono, come maestro a discepoli, e perciò non ista bene di appropriarsi maggior parte di questa maggioranza che non ci si conviene. Et in tale peccato cadono non pure molti uomini, ma molte nazioni favellatrici e seccatrici sì, che guai a quella orecchia che elle assannano. Ma come il soverchio dire reca fastidio, così reca il soverchio tacere odio, perciò che il tacersi colà dove gli altri parlano a vicenda pare un non voler metter su la sua parte dello scotto, e perché il favellare è uno aprir l'animo tuo a chi t'ode, il tacere per lo contrario pare un volersi dimorare sconosciuto. Per la qual cosa, come que popoli che hanno usanza di molto bere alle loro feste ed inebriarsi soglion cacciare via coloro che non beono, così sono questi così fatti mutoli mal volentieri veduti nelle liete et amichevoli brigate. Adunque piacevol costume è il favellare e lo star cheto ciascuno quando la volta viene a lui. Capitolo 25. Secondo che racconta una molto antica cronica, egli fu già nelle parti della Morea un buono uomo scultore, il quale per la sua chiara fama, sì come io credo, fu chiamato per sopranome Maestro Chiarissimo. Costui, essendo già di anni pieno, distese certo suo trattato, et in quello raccolse tutti gli ammaestramenti dell'arte sua, sì come colui che ottimamente gli sapea, dimostrando come misurarsi dovessero le membra umane, sì ciascuno da sé, sì l'uno per rispetto all'altro, acciò che convenevolmente fossero infra sé rispondenti. Il qual suo volume egli chiamò il Regolo, volendo significare che secondo quello si dovessero dirizzare e regolare le statue che per lo innanzi si farebbono per gli altri maestri, come le travi e le pietre e le mura si misurano con esso il regolo. Ma con ciò sia che il dire è molto più agevol cosa che il fare e l'operare, et oltre a ciò la maggior parte degli uomini, massimamente di noi laici et idioti, abbia sempre i sentimenti più presti che lo intelletto,
e conseguentemente meglio apprendiamo le cose singolari e gli essempi che le generali et i sillogismi, la qual parola deve voler dire in più aperto volgare le ragioni. Perciò, avendo il sopradetto valentuomo risguardo alla natura degli artefici, male atta agli ammaestramenti generali, e per mostrare anco più chiaramente la sua eccellenza, provedutosi di un fine marmo, con lunga fatica ne formò una statua così regolata in ogni suo membro et in ciascuna sua parte, come gli ammaestramenti del suo trattato divisavano. E come il libro avea nominato, così nominò la statua pur Regolo chiamandola. Ora, fosse piacer di Dio che a me venisse fatto almeno in parte l'una sola delle due cose che il sopradetto nobile scultore e maestro seppe fare perfettamente, cioè di raccozzare in questo volume quasi le debite misure dell'arte della quale io tratto, perciò che l'altra di fare il secondo regolo, cioè di tenere et osservare ne miei costumi le sopradette misure, componendone quasi visibile essempio e materiale statua, non posso io guari oggimai fare, conciò sia che nelle cose appartenenti alle maniere e costumi degli uomini non basti aver la scienzia e la regola, ma convenga oltre a ciò, per metterle ad effetto, avere ziandio l'uso, il quale non si può acquistare in un momento né in breve spazio di tempo, ma conviensi fare in molti e molti anni. E a me ne avanzano, come tu vedi, oggimai pochi. Ma non pertanto non dei tu prestare meno di fede a questi ammaestramenti, che bene può l'uomo insegnare ad altri quella via per la quale caminando egli stesso errò. Anzi, per avventura, coloro che si smarrirono hanno meglio ritenuto nella memoria i fallaci sentieri e dubbiosi che chi si tenne pure per la diritta. E se nella mia fanciullezza, quando gli animi sono teneri e t'arrendevoli, coloro a quali caleva di me avessero saputo piegare i miei costumi, forse alquanto naturalmente duri e rozzi, et ammollirgli e polirgli, io sarei per avventura tale divenuto quale io ora procuro di render te, il quale mi dei essere non meno che figliuol caro. Che quantunque le forze della natura siano grandi, non di meno ella pure è assai spesso vinta e corretta dall'usanza. Ma vuolsi tosto incominciare a farsele incontro e a rintuzzarla prima che ella prenda soverchio potere e baldanza. Ma le più persone nol fanno, anzi, drieto all'appetito sviate e senza contrasto seguendolo dovunque esso le torca, credono di ubidire alla natura, quasi la ragione non sia negli uomini natural cosa. Anzi, a ella, sì come donna e maestra, potere di mutar le corrotte usanze e di sovvenire e di sollevare la natura, ove che ella inchini o caggia alcuna volta. Ma noi non la ascoltiamo per lo più, e così per lo più siamo simili a coloro a chi Dio non la diede, cioè alle bestie, nelle quali non di meno adopera pure alcuna cosa non la loro ragione, che niuna ne hanno per se medesime, ma la nostra, come tu puoi vedere che i cavalli fanno, che molte volte, anzi sempre, sarebbon per natura salvatichi, et il loro maestro gli rende mansueti, et oltre a ciò quasi dotti e costumati, perciò che molti ne andrebbono con duro trotto, ed egli insegna loro di andare con soave passo, e di stare, e di correre, e di girare, e di saltare, insegna egli similmente a molti, ed essi lo apprendono, come tu sai che fanno. Ora, se il cavallo, il cane, gli uccelli e molti altri animali ancora più fieri di questi si sottomettono alla altrui ragione e t'ubidisconla e t'imparano quello che la loro natura non sapea, anzi ripugnava, e divengono quasi virtuosi e prudenti quanto la loro condizione sostiene, non per natura ma per costume,
quanto si dee credere che noi diverremmo migliori per gli ammaestramenti della nostra ragione medesima, se noi le dessimo orecchie. Ma i sensi amano e t'appetiscono il diletto presente, quale egli si sia, e la noia hanno in odio et indugianla, e perciò schifano anco la ragione e par loro amara, con ciò sia che ella apparecchi loro innanzi non il piacere, molte volte nocivo, ma il bene, sempre faticoso e di amaro sapore al gusto ancora corrotto. Perciò che, mentre noi viviamo secondo il senso, sì siamo noi simili al poverello infermo, cui ogni cibo, quantunque dilicato e soave, pare agro o salso, e duolsi della servente o del cuoco, che niuna colpa hanno di ciò, imperocché egli sente pure la sua propria amaritudine, in che egli ha la lingua rinvolta, con la quale si gusta, e non quella del cibo. Così la ragione, che per sé è dolce, pare amara a noi per lo nostro sapore e non per quello di lei. E perciò, sì come teneri e vezzosi, rifiutiamo di assaggiarla e ricopriamo la nostra viltà col dire che la natura non ha sprone o freno che la possa né spingere né ritenere. E certo, se i buoi o gli asini o forse i porci favellassero, io credo che non potrebbon proferire gran fatto più sconcia né più sconvenevole sentenza di questa. Noi ci saremmo pur fanciulli e negli anni maturi e nella ultima vecchiezza, e così vaneggeremmo canuti come noi facciamo bambini, se non fosse la ragione, che insieme con l'età cresce in noi, e cresciuta ne rende quasi di bestie uomini, sicché ella ha pure sopra i sensi e sopra l'appetito forza e potere. Et è nostra cattività e non suo difetto se noi trascendiamo nella vita e nei costumi. Non è adunque vero che incontro alla natura non abbia freno né maestro, anzi ve ne ha due, che l'uno è il costume e l'altro è la ragione. Ma, come io ti ho detto poco di sopra, ella non può discostumato far costumato sanza l'usanza, la quale è quasi parto e portato del tempo. Per la qual cosa si vuole tosto incominciare ad ascoltarla, non solamente perché così ha l'uomo più lungo spazio di avezzarsi ad essere quale ella insegna et a divenire suo domestico et ad essere de suoi, ma ancora perocché la tenera età, siccome pura, più agevolmente si tigne d'ogni colore, et anco perché quelle cose alle quali altri si avezza prima sogliono sempre piacer più. E per questa cagione si dice che Diodato, sommo maestro di proferir le comedie, volle essere tuttavia il primo a proferire egli la sua, come che degli altri che dovessero dire innanzi a lui non fosse da far molta stima. Ma non volea che la voce sua trovasse le orecchie altrui avezze ad altro suono, quantunque verso di sé peggior del suo. Poiché io non posso accordare l'opera con le parole, per quelle cagioni che io ti ho dette, come il maestro chiarissimo fece, il quale seppe così fare come insegnare, assai mi fia l'aver detto in qualche parte quello che si dee fare, poiché in nessuna parte non vaglio a farlo io. Ma perciò che in vedendo il buio si conosce qual è la luce, et in udendo il silenzio sì si impara che sia il suono, sì potrai tu, mirando le mie poco aggradevoli e quasi oscure maniere, scorgere quale sia la luce de piacevoli e laudevoli costumi, al trattamento de quali, che tosto oggimai arà suo fine, ritornando diciamo che i modi piacevoli sono quelli che porgon diletto, o almeno non recano noia ad alcuno de sentimenti, né all'appetito, né all'imaginazion di coloro co quali noi usiamo. E di questi abbiamo noi favellato fino ad ora. Capitolo 26. Ma tu dei oltre a ciò sapere che gli uomini sono molto vaghi della bellezza e della misura e della convenevolezza, e per lo contrario delle sozze cose e contrafatte e difformi sono schifi. E questo è spezial nostro privilegio, che gli altri animali
non sanno conoscere che sia né bellezza né misura alcuna. E perciò, come cose non comuni con le bestie, ma proprie nostre, debbiam noi apprezzarle per sé medesime et averle care assai, e coloro vie più che maggior sentimento hanno d'uomo, sì come quelli che più acconci sono a conoscerle. E come che malagevolmente isprimere appunto si possa che cosa bellezza sia, nondimeno acciò che tu pure abbi qualche contrassegno dell'esser di lei, voglio che sappi che dove ha convenevole misura fra le parti verso di sé e fra le parti e il tutto, quivi è la bellezza. E quella cosa veramente bella si può chiamare in cui la detta misura si truova. E per quello che io altre volte ne intesi da un dotto e scienziato uomo, vuole essere la bellezza uno quanto si può il più, e la bruttezza per lo contrario è molti, sì come tu vedi che sono i visi delle belle e delle leggiadre giovani, perciò che le fattezze di ciascuna di loro paion create pure per uno stesso viso, il che nelle brutte non adiviene, perciò che avendo elle gli occhi per aventura molto grossi e rilevati, e il naso picciolo, e le guance paffute, e la bocca piatta, e il mento in fuori, e la pelle bruna, pare che quel viso non sia di una sola donna, ma sia composto di visi di molte e fatto di pezzi. E trovasene di quelle i membri delle quali sono bellissimi a riguardare ciascuno per sé, ma tutti insieme sono spiacevoli e sozzi, non per altro se non che sono fattezze di più belle donne e non di questa una, sicché pare che ella le abbia prese in prestanza da questa e da quell'altra. E per avventura che quel dipintore che ebbe ignude dinanzi a sé le fanciulle calabresi niuna altra cosa fece che riconoscere in molte i membri che elle aveano quasi accattato chi uno e chi un altro da una sola, alla quale, fatto restituire da ciascuna il suo, lei si pose a ritrarre, immaginando che tale e così unita dovesse essere la bellezza di Venere. Né voglio io che tu ti pensi che ciò avvenga de visi e delle membra o de corpi solamente, anzi interviene e nel favellare e nell'operare, né più né meno, che se tu vedessi una nobile donna e tornata posta a lavar suoi stovigli nel rigagnolo della via pubblica, come che per altro non ti calesse di lei, sì ti dispiacerebbe ella in ciò che ella non si mostrerebbe pure una, ma più, perciò che lo esser suo sarebbe di monda e di nobile donna, e l'operare sarebbe di vile e di lorda femina. Né perciò ti varrebbe di lei né odore né sapore aspero, né suono né colore alcuno spiacevole, né altramente farebbe noia al tuo appetito, ma dispiacerebbeti per sé quello sconcio e sconvenevol modo e diviso atto. Capitolo XXVII. Convienti adunque guardare eziandio da queste disordinate e sconvenevoli maniere con pari studio, anzi con maggiore che da quelle delle quali io t'ho fin qui detto, perciò che egli è più malagevole a conoscer quando altri erra in queste che quando si erra in quelle, con ciò sia che più agevole si veggia essere il sentire che lo ntendere. Ma non di meno può bene spesso avvenire che quello che spiace a sensi spiaccia eziandio all'ontelletto, ma non per la medesima cagione, come io ti dissi sopra, mostrandoti che l'uomo si dee vestire all'usanza che si vestono gli altri, acciò che non mostri di riprendergli e di correggerli, la qual cosa è di noia allo appetito della più gente, che ama di esser lodata, ma ella dispiace eziandio al giudicio degli uomini intendenti, perciò che i panni che sono d'un altro millesimo non s'accordano con la persona che è pur di questo, e similmente sono spiacevoli coloro che si vestono al rigattiere, che mostra che il farsetto si voglia azzuffar co calzari, sì male gli stanno i panni indosso. Sicché molte di quelle cose che si sono dette di sopra, o per avventura tutte,
dirittamente si possono qui replicare, con ciò sia cosa che in quelle non si sia questa misura servata, della quale noi al presente favegliamo, né recato in uno e t'accordato insieme il tempo e il luogo e l'opera e la persona, come si convenia di fare, perciò che la mente degli uomini lo aggradisce e prendene piacere e diletto, ma holle volute piuttosto accozzare e divisare sotto quella quasi insegna de sensi e dello appetito che assegnarle all'ontelletto, acciò che ciascuno le possa riconoscere più agevolmente, con ciò sia che il sentire e l'appetire sia cosa agevole a fare a ciascuno, ma intendere non possa così generalmente ognuno, e maggiormente questo che noi chiamiamo bellezza e leggiadria o avenentezza. Capitolo XXI. Non si dee adunque l'uomo contentare di fare le cose buone, ma dee studiare di farle anco leggiadre, e non è altro leggiadria che una cotale quasi luce che risplende dalla convenevolezza delle cose che sono ben composte e ben divisate l'una con l'altra e tutte insieme, sanza la qual misura eziandio il bene non è bello e la bellezza non è piacevole. E sì come le vivande, quantunque sane e salutifere, non piacerebbono agli invitati se elle ogniun sapore avessero o lo avessero cattivo, così sono alcuna volta i costumi delle persone, come che per se stessi in niuna cosa nocivi, nondimeno sciocchi et amari, se altri non gli condisce di una cotale dolcezza, la quale si chiama, sì come io credo, grazia e leggiadria. Per la qual cosa ciascun vizio per sé, senza altra cagione, convien che dispiaccia altrui, con ciò sia che i vizi siano cose sconce e sconvenevoli, sì che gli animi temperati e composti sentono della loro sconvenevolezza dispiacere e noia. Perché innanzi ad ogni altra cosa conviene a chi ama di esser piacevole in conversando con la gente il fuggire i vizi e più i sozzi, come lussuria, avarizia, crudeltà e gli altri, de quali alcuni sono vili, come lo esser goloso e lo inebriarsi, alcuni laidi, come lo essere lussurioso, alcuni scelerati, come lo essere micidiale. E similmente gli altri, ciascuno in se stesso e per la sua proprietà, è schifato dalle persone, chi più e chi meno, ma tutti generalmente, sì come disordinate cose, rendono l'uomo nell'usar con gli altri spiacevole, come io ti mostrai anco di sopra. Ma perché io non presi a mostrarti i peccati, ma gli errori degli uomini, non dee esser mia presente cura il trattar della natura de vizi e delle virtù, ma solamente degli acconci e degli sconci modi che noi l'uno con l'altro usiamo. Uno de quali sconci modi fu quello del conte Ricciardo, del quale io t'ho di sopra narrato, che come difforme e male accordato con gli altri costumi di lui belli e misurati, quel valoroso vescovo, come buono e t'ammaestrato cantore suole le false voci, tantosto ebbe sentito. Conviensi adunque alle costumate persone aver risguardo a questa misura che io ti ho detto nello andare, nello stare, nel sedere, negli atti, nel portamento e nel vestire, e nelle parole, e nel silenzio, e nel posare, e nell'operare. Perché non si dee l'uomo ornare a guisa di femina, acciò che l'ornamento non sia uno e la persona un altro, come io veggo fare ad alcuni che hanno i capelli e la barba inanellata col ferro caldo, e il viso e la gola e le mani cotanto strebbiate e cotanto stropicciate che si disdirebbe ad ogni feminetta, anzi ad ogni meretrice, quale ha più fretta di spacciare la sua mercatantia e di venderla a prezzo. Non si vuole né putire né olire, acciò che il gentile non renda odore di poltroniero, né del maschio venga odore di femina o di meretrice. Né perciò stimo io che alla tua età si disdichino alcuni odoruzzi semplici di acque stillate. I tuoi panni convien che siano secondo il costume degli altri del tuo tempo o di tua condizione,
per le cagioni che io ho dette di sopra, che noi non abbiamo potere di mutar le usanze a nostro senno, ma il tempo le crea e consumale altresì il tempo. Puossi bene ciascuno appropriare l'usanza comune, che se tu arai per aventura le gambe molto lunghe e le robe si usino corte, potrai far la tua roba non delle più ma delle meno corte, e se alcuno le avesse o troppo sottili o grosse fuor di modo o forse torte, non dee farsi le calze di colori molto accesi né molto vaghi per non invitare altrui a mirare il suo difetto. Niuna tua vesta vuole essere molto molto leggiadra né molto molto fregiata, acciò che non si dica che tu porti le calze di Ganimede o che tu ti sii messo il farsetto di Cupido, ma quale ella si sia, vuole essere assettata alla persona e starti bene, acciò che non paia che tu abbi indosso i panni d'un altro, e soprattutto confarsi alla tua condizione, acciò che il cherico non sia vestito da soldato e il soldato da giocolare. Essendo Castruccio in Roma con Lodovico il Bavero in molta gloria e trionfo, duca di Lucca e di Pistoia e conte di Palazzo e senator di Roma e signore e maestro della corte del detto Bavero, per leggiadria e grandigia si fece una roba di sciamito cremesì e dinanzi al petto un motto a lettere d'oro: egli è come Dio vuole, e nelle spalle di Drieto simili lettere che diceano: e sarà come Dio vorrà. Questa roba credo io che tu stesso conoschi che si sarebbe più confatta al trombetto di Castruccio che ella non si confece a lui, e quantunque i re siano sciolti da ogni legge, non saprei io tuttavia lodare il re Manfredi in ciò che egli sempre si vestì di drappi verdi. Debbiamo adunque procacciare che la veste bene stia non solo al dosso ma ancora al grado di chi la porta, et oltre a ciò che ella si convenga eziandio alla contrada ove noi dimoriamo, con ciò sia cosa che, sì come in altri paesi sono altre misure, e non di meno il vendere et il comperare et il mercatantare ha luogo in ciascuna terra, così sono in diverse contrade diverse usanze, eppure in ogni paese può l'uomo usare e ripararsi acconciamente. Le penne che i napoletani e gli spagnuoli usano di portare in capo e le pompe e i ricami male hanno luogo tra le robe degli uomini gravi e tra gli abiti cittadini, e molto meno le armi e le maglie, sì che quello che in Verona per avventura converrebbe si disdirà in Vinegia, perciò che questi così fregiati e così impennati ed armati non istanno bene in quella veneranda città pacifica e moderata, anzi paiono quasi ortica o lappole fra le erbe dolci e domestiche degli orti, e perciò sono poco ricevuti nelle nobili brigate, sì come difformi da loro. Non dee l'uomo nobile correre per via, né troppo affrettarsi, che ciò conviene a palafreniere e non a gentiluomo, senza che l'uomo s'affanna e suda e tansa, le quali cose sono disdicevoli a così fatte persone. Né perciò si dee andare sì lento né sì contegnoso come femina o come sposa, et incamminando troppo dimenarsi disconviene. Né le mani si vogliono tenere spenzolate, né scagliare le braccia, né gittarle, sì che paia che l'uom semini le biade nel campo, né affissare gli occhi altrui nel viso, come se egli vi avesse alcuna maraviglia. Sono alcuni che in andando levano il piè tanto alto come cavallo che abbia lo spavento, e pare che tirino le gambe fuori d'uno staio. Altri percuote il piede in terra sì forte che poco maggiore è il romore delle carra. Tale gitta l'un de piedi in fuori e tale brandisce la gamba. Chi si china ad ogni passo a tirar su le calze e chi scuote le groppe e pavoneggiasi. Le quai cose spiacciono non come molto, ma come poco avvenenti. Che se il tuo palafreno porta per avventura la bocca aperta o mostra la lingua, come che ciò alla bontà di lui non rilievi nulla, al prezzo si monterebbe assai,
e troverestine molto meno, non perché egli fosse perciò men forte, ma perché egli men leggiadro ne sarebbe. E se la leggiadria s'apprezza negli animali et anco nelle cose che anima non hanno né sentimento, come noi veggiamo che due case ugualmente buone e tagiate non hanno perciò uguale prezzo se l'una averà convenevoli misure e l'altra le abbia sconvenevoli, quanto si dee ella maggiormente procacciare et apprezzar negli uomini. Capitolo XXIX. Non ista bene grattarsi sedendo a tavola, e vuolsi in quel tempo guardar l'uomo più che e può disputare, e se pure si fa, facciasi per acconcio modo. Io ho più volte udito che si sono trovate delle nazioni così sobrie che non isputavano giammai. Ben possiamo noi tenercene per brieve spazio. Debbiamo eziandio guardarci di prendere il cibo sì ingordamente che perciò si generi singhiozzo o altro spiacevole atto, come fa chi s'affretta sì che convenga che egli ansi e soffi con noia di tutta la brigata. Non istà medesimamente bene a fregarsi i denti con la tovagliuola, e meno col dito, che sono atti difformi, né risciacquarsi la bocca e sputare il vino sta bene in palese, né in levandosi da tavola portar lo stecco in bocca a guisa d'uccello che faccia suo nido, o sopra l'orecchia come barbieri è gentil costume. E chi porta legato al collo lo stuzzicadenti erra sanza fallo, che oltre che quello è uno strano arnese a veder trar di seno ad un gentiluomo, e ci fa sovenire di questi cavadenti che noi veggiamo salir su per le panche, egli mostra anco che altri sia molto apparecchiato e provveduto per li servigi della gola. E non so io ben dire perché questi cotali non portino altresì il cucchiaio legato al collo. Non si conviene anco lo abbandonarsi sopra la mensa, né lo empiersi di vivanda a mendue i lati della bocca, sì che le guance ne gonfino. E non si vuol fare atto alcuno per lo quale altri mostri che gli sia grandemente piaciuta la vivanda o il vino, che sono costumi da tavernieri e da cinciglioni. Invitar coloro che sono a tavola e dire voi non mangiate stamane? O voi non avete cosa che vi piaccia? O assaggiate di questo o di quest'altro. Non mi pare laudevol costume, tutto che il più delle persone lo abbia per famigliare e per domestico, perché quantunque ciò facendo mostrino che loro caglia di colui cui essi invitano, sono eziandio molte volte cagione che quegli desini con poca libertà, perciò che gli pare che gli sia posto mente e vergognasi. Il presentare alcuna cosa del piattello che si ha dinanzi non credo che stia bene, se non fosse molto maggior di grado colui che presenta, sì che il presentato ne riceva onore. Perciò che tra gli uguali di condizione pare che colui che dona si faccia in un certo modo maggior dell'altro, e talora quello che altri dona non piace a colui a chi è donato, sanza che mostra che il convito non sia abondevole d'intromessi o non sia ben divisato, quando all'uno avanza e all'altro manca. E potrebbe il signor della casa prenderlo sì ad onta. Nondimeno in ciò si dee fare come si fa e non come è bene di fare, e vuolsi piuttosto errare con gli altri in questi siffatti costumi che far bene solo. Ma che in ciò si convenga, non dei tu rifiutar quello che ti apporto, che pare che tu sprezzi e tu riprenda colui che il ti porge. Lo invitare a bere, la qual usanza, siccome non nostra, noi nominiamo con vocabolo forestiero, cioè far brindisi, è verso di sé biasimevole, e nelle nostre contrade non è ancora venuto in uso, sicché egli non si dee fare. E se altri invitarà te, potrai agevolmente non accettar lo invito e dire che tu ti arrendi per vinto, ringraziandolo, oppure assaggiando il vino per cortesia, sanza altramente bere. E quantunque questo brindisi, secondo che io ho sentito affermare a più letterati uomini, sia antica usanza stata nelle parti di Grecia, e come che essi lodino molto un buon uomo di quel tempo che ebbe nome Socrate,
perciò che egli durò a bere tutta una notte quanto la fu lunga a gara con un altro buono uomo che si faceva chiamare Aristofane, e la mattina vegnente il su l'alba fece una sottil misura per geometria che nulla errò, sicché ben mostrava che il vino non gli avea fatto noia, e tutto che affermino oltre a ciò che così come lo arrischiarsi spesse volte ne pericoli della morte fa l'uomo franco e sicuro, così lo avvezzarsi a pericoli della scostumatezza rende altrui temperato e costumato, e perciò che il bere del vino a quel modo per gara abbondevolmente e soverchio è gran battaglia alle forze del bevitore, vogliono che ciò si faccia per una cotal pruova della nostra fermezza e per avezzarci a resistere alle forti tentazioni e a vincerle, ciò nonostante a me pare il contrario, e ti stimo che le loro ragioni sieno assai frivole. E troviamo che gli uomini letterati, per pompa di loro parlare, fanno bene spesso che il torto vince e che la ragion perde, sicché non diamo loro fede in questo, e tanco potrebbe essere che eglino in ciò volessino scusare e ricoprire il peccato della loro terra corrotta di questo vizio, con ciò sia che il riprenderla parea forse pericoloso, e temeano non per avventura avvenisse loro quello che era avvenuto al medesimo Socrate per lo suo soverchio andare biasimando ciascuno, perciò che per invidia gli furono apposti molti articoli di eresia et altri villani peccati, onde fu condannato nella persona, come che falsamente, che di vero fu buono e catolico secondo la loro falsa idolatria. Ma certo, perché egli besse cotanto vino quella notte, nessuna lode meritò, perciò che più ne arebbe bevuto ottenuto un tino. E se niuna noia non gli fece, ciò fu piuttosto virtù di robusto celebro che continenza di costumato uomo, e che si dichino le antiche croniche sopra ciò, io ringrazio Dio che con molte altre pestilenze che ci sono venute d'oltramonti non è fino a qui pervenuta a noi questa pessima, di prender non solamente in giuoco, ma eziandio in pregio lo inebriarsi. Né crederò io mai che la temperanza si debba apprendere da siffatto maestro quale è il vino e l'ebbrezza. Il siniscalco da sé non dee invitare i forestieri, né ritenergli a mangiar col suo signore, e niuno aveduto uomo sarà che si ponga a tavola per suo invito, ma sono alle volte i familiari sì prosontuosi che quello che tocca al padrone vogliono fare pure essi, le quali cose sono dette da noi in questo luogo più per incidenza che perché l'ordine che noi pigliammo da principio lo richiegga. Capitolo 30. Non si dee alcuno spogliare e specialmente scalzare in pubblico, cioè là dove onesta brigata sia, che non si confà quello atto con quel luogo, e potrebbe anco avvenire che quelle parti del corpo che si ricuoprono si scoprissero con vergogna di lui e di chi le vedesse. Né pettinarsi né lavarsi le mani si vuole tra le persone, che sono cose da fare nella camera e non in palese, salvo, io dico del lavar le mani, quando si vuole ire a tavola, perciò che allora si convien lavarsele in palese, quantunque tu niun bisogno ne avessi, affinché chi intigni teco nel medesimo piattello il sappia certo. Non si vuol medesimamente comparir con la cuffia della notte in capo, né allacciarsi anco le calze in presenza della gente. Sono alcuni che hanno per vezzo di torcer tratto tratto la bocca o gli occhi, o di gonfiar le gote e di soffiare, o di fare col viso simili diversi atti sconci. Costoro conviene del tutto che se ne rimanghino, perciò che la dea Pallade, secondamente che già mi fu detto da certi letterati, si dilettò un tempo di sonare la cornamusa, ed era di ciò solenne maestra. Avvenne che, sonando ella un giorno al suo diletto sopra una fonte, si specchiò nell'acqua, e avvedutasi de nuovi atti che sonando le conveniva fare col viso, se ne vergognò e gittò via quella cornamusa. E nel vero fece bene, perciò che non è stormento da femine, anzi disconviene parimente a maschi, se non fossero cotali uomini
di vile condizione che il fanno a prezzo e per arte. E quello che io dico degli sconci atti del viso ha similmente luogo in tutte le membra, che non ista bene né mostrar la lingua né troppo stuzzicarsi la barba, come molti hanno per usanza di fare, né stropicciar le mani l'una con l'altra, né gittar sospiri e metter guai, né tremare o riscuotersi, il che medesimamente sogliono fare alcuni, né prostendersi e prostendendosi gridare per dolcezza oimè oimè, come villano che si desti al pagliaio. E chi fa strepito con la bocca per segno di maraviglia e talora di disprezzo si contraffà cosa laida, sì come tu puoi vedere, e le cose contraffatte non sono troppo lungi dalle vere. Non si voglion fare cotali risa sciocche, neanco grasse o difformi, né rider per usanza e non per bisogno, né de tuoi medesimi motti voglio che tu ti rida, che è un lodarti da te stesso. Egli tocca di ridere a chi ode e non a chi dice. Né voglio io che tu ti faccia credere che, perciò che ciascuna di queste cose è un picciolo errore, tutte insieme siano un picciolo errore. Anzi, se n'è fatto e composto di molti piccioli un grande, come io dissi da principio, e quanto minori sono, tanto più è di mestiero che altri va fisi l'occhio, perciò che essi non si scorgono agevolmente, ma sottentrano nell'usanza che altri non se ne avede. E come le spese minute per lo continuare occultamente consumano lo avere, così questi leggeri peccati di nascosto guastano col numero e con la moltitudine loro la bella e buona creanza, perché non è da farsene beffe. Vuolsi anco por mente come l'uomo muove il corpo, massimamente infavellando. Perciò che egli avviene assai spesso che altri è sì attento a quello che egli ragiona che poco gli cale d'altro, e chi dimena il capo, e chi straluna gli occhi, e l'un ciglio lieva a mezzo la fronte, e l'altro china fino al mento, e tale torce la bocca, e talcuni altri sputano addosso e nel viso a coloro co quali ragionano. Trovansi anco di quelli che muovono sì fattamente le mani come se essi ti volessero cacciar le mosche, che sono difformi maniere e spiacevoli. Et io udii già raccontare, che molto ho usato con persone scienziate come tu sai, che un valente uomo, il quale fu nominato Pindaro, soleva dire che tutto quello che ha in sé soave sapore e t'acconcio fu condito per mano della leggiadria e della avenentezza. Ora, che debbo io dire di quelli che escono dello scrittoio fra la gente con la penna nell'orecchio? E di chi porta il fazzoletto in bocca? O di chi l'una delle gambe mette in su la tavola? E di chi si sputa in su le dita? E di altre innumerabili sciocchezze? Le quali né si potrebbon tutte raccorre, né io intendo di mettermi alla prova. Anzi, saranno per avventura molti che diranno queste medesime che io ho dette essere soverchie. Grazie per l'ascolto. Se la lettura ti è piaciuta, lascia un mi piace, un tuo commento e iscriviti al canale. Attiva la campanella per rimanere aggiornato sui prossimi contenuti. A presto e buona continuazione.